la necessità di dedicare lo spazio giusto alla parte del dibattito, che è fondamentale, per cui io lascio subito la parola a Simona Favari, che è dirigente scolastica e fondatrice dell'orchestra 5 quarti, che è insomma il risultato di un progetto che si chiama Dalla classe all'orchestra, perché partiamo da una buona pratica di tipo organizzativo e istituzionale per poi nella seconda parte di questa sessione andare a raccogliere delle testimonianze dirette di persone e formatori e ragazzi che sono cresciuti nelle orchestre sociali. Quindi ringrazio Simona di essere qui, del lavoro che sta svolgendo, e le lascio la parola. Grazie. Allora, intanto grazie per l'invito, è il primo anno che io sono qui e mi trovo molto a mio agio e quindi mi sento davvero intanto di ringraziare per le persone che ho trovato. Alcune di loro sono amici e condividiamo questa passione da anni, ma anche oggi è un'occasione straordinaria per nuovi incontri e quindi davvero un momento molto prezioso e pieno di speranza per il futuro. Per così farvi un po' entrare nel nostro progetto, comincerei con questo breve video che Infoambiente ha costruito sulla nostra pratica, che è stata selezionata come una delle pratiche più significative per Infoambiente. Prego. Abbiamo un segreto e forse ve lo sveliamo. Indovina cosa abbiamo creato nella nostra scuola? Un'orchestra! Ci divertiamo. E gli strumenti ci vogliono tutti, dal più grande al più piccino. Ma in un'orchestra le differenze sono importanti. E impariamo a stare insieme. E insieme creiamo qualcosa di veramente bello. Bello per noi e bello per chi ci ascolta. Finalmente facciamo sentire la nostra voce. Perché non vieni a conoscerci? E magari puoi portare questa idea nella tua scuola. E finalmente al mondo ci sarà molta, ma molta più musica! Allora, ho intitolato questa presentazione, ma cercherò di essere il più sintetica possibile, perché in realtà i valori, quello che ci sta alla base, la visione, è già stato tutto detto e quindi è inutile che mi ripeto, ci ritroviamo perfettamente, ma è solo per raccontarvi come l'abbiamo costruito a Piacenza. Ho intitolato questa presentazione Una scuola da sogno, ma attenzione, ma perché è una scuola che è stata sognata prima che realizzata, cioè partita da un sogno mio insieme a un gruppo di miei insegnanti, di maestre, perché questo progetto ha una caratteristica, nasce dentro alla scuola, tra persone che in realtà non sono musicisti, ma hanno, compreso che la musica, lo diceva prima stamattina la dottoressa Spadolini, è un moltiplicatore cognitivo straordinario. Io da pianista mancata, in realtà ho un passato da pseudomusicista, ma un passato infelice di ragazzina a cui il conservatorio ha rovinato l'adolescenza e che quindi poi con forza ho rigettato. Ho cercato invece, ho ritrovato nella possibilità di offrire la musica come un'opportunità di crescita e di educazione straordinaria, ma ormai mi sono convinta, dopo che dal 2013 facciamo questa cosa, che non esiste un'altra disciplina così potente da tutti i punti di vista come la musica, cioè ne sono convinta, ma lo dico da dirigente scolastico che fa un sacco di altre cose ovviamente, ma che vede in questa direzione quella che più offre davvero opportunità di crescita per i ragazzi. Quindi il nostro è un progetto che per sottotitolo ha un progetto che previene il disagio, contrasta la dispersione scolastica e promuove il benessere, perché lo vediamo e lo vedo tutti i giorni.
Il progetto si chiama Dalla classe all'orchestra, è nato nel 2013, io sono diventata dirigente nel 2012 e sono diventata dirigente in un circolo didattico. Io sono un'insegnante di lettere, ma ero maestra, io ho insegnato in tutti gli ordini di scuola prima di diventare dirigente. E quando sono arrivata al quarto circolo di Piacenza ho trovato una realtà molto depressa, cioè è una realtà dove più della metà dei bambini provengono da contesti con background migratori. Abbiamo più di 100 bambini con disabilità ed è un contesto in cui quando sono arrivata nessuno ci si voleva più iscrivere. C'era una grande difficoltà, gli stessi stranieri che abitavano questi quartieri mi dicevano: no, ma direttrice, siamo troppi, questo è un ghetto, non va bene, no? Quindi la sfida era anche attirare gli italiani che, pur abitando in quei quartieri, non volevano più, non si riconoscevano più in quella scuola. E quindi mi sono detta, non conoscevo nessuno, tutti voi che adesso in gran parte conosco li ho conosciuti dopo, grazie al fatto che ho scelto la musica. L'ho scelta perché, per un caso, e non mi ricordo nemmeno come, avevo visto un documentario sul progetto venezuelano di Abreu. Ho cercato un po' di cose e ho detto: quella mi sembra una cosa che assomiglia, quel contesto, a quello che trovo io. Proviamo a vedere cosa possiamo fare. Quindi ne ho parlato alle mie insegnanti, ho trovato un gruppo che andava bene e siamo andati un po', adesso dico così, non conoscevo veramente nessuno perché io avevo insegnato sempre in provincia, dal presidente della fondazione principale, la principale fondazione bancaria che abbiamo a Piacenza, la fondazione di Piacenza Vigevano. Gli ho parlato di questa cosa e di un progetto che valeva 30.000 euro. Volevo comprare violini e violoncelli e inserire in orario scolastico questo progetto. E apposta avevo scelto i violini e i violoncelli perché volevo che si rimarcasse il fatto che non era strimpellare una chitarra, con tutto il rispetto, o suonare un po' il flauto dolce, ma che non volevo la musica come corollario, evasione, divertimento, volevo provare a metterla al centro. E quindi ho detto: guardi, glielo dico chiaramente, o mi dà 30.000 euro o non se ne fa niente, cioè non me ne dia 5 perché non mi servono a niente. Me li ha dati, e quella persona, che ormai è molto anziana, viene sempre ai nostri concerti e si commuove quando vede come da 56 bambini adesso ne abbiamo 630. Nel 2022, ma me la faccio breve, nel 2018, ma lo diceva Mirko Bisutti prima, è arrivata la regione Emilia-Romagna, e di questo lo dico con orgoglio da emiliano-romagnola: la mia regione è differente. E quindi in questa regione abbiamo trovato a un certo punto la possibilità di moltiplicare una risorsa che era limitata. Quindi attualmente ancora la Fondazione di Piacenza Vigevano mi dà 70.000 euro all'anno per fare il progetto, ma dalla regione, grazie alla scuola di musica che è diventata nostro partner, ne arrivano 98.000. In più, l'essere dirigente scolastico mi dà alcuni vantaggi. E i vantaggi sono che, per esempio, possiamo utilizzare altri fondi, che sono i PON, i fondi europei che ci arrivano per esempio col piano estate, che ci arrivano con l'Agenda Nord, che ci arrivano con altri tipi di possibilità. Quindi l'importante, però, fondamentale, è capire il valore dell'inserire la musica dentro al curricolo, perché viviamo in un paese in cui purtroppo, ma qui c'è educazione fisica per 2 ore settimanali, dalla prima primaria alla quinta superiore, ma di educazione musicale nulla. E quindi diciamo, questa è una cosa che ho sempre sentito come una grande privazione di diritti. Vengo in una città in cui c'è un conservatorio, c'è una scuola che era annessa al conservatorio di musica, che anch'io ho frequentato, ma è una realtà ancora oggi frequentata da elite, diciamo, no? Quindi nel nostro paese, almeno nel nostro territorio, la musica è un diritto solo per chi se lo può è un'opportunità, non è un diritto, è un'opportunità per chi se lo può permettere di avere le lezioni private, eccetera. Il nostro è un progetto che continua ad essere totalmente gratuito per le famiglie. E a un certo punto, quindi vado avanti,
Ecco, richiamo solo 3 principi pedagogici di fondo in cui cerchiamo di, diciamo, convogliare tutti coloro che lavorano con noi. Mattering, importanza e riconoscimento. Vediamo che questi bambini che provengono da contesti deprivati hanno bisogno di essere riconosciuti singolarmente, devono poter pensare di contare. E suonare in un'orchestra dà loro questo orgoglio, perché già da così piccoli noi vediamo che si sentono già esclusi in partenza e questo è drammatico. Agency, capacità di agire e incidere. Far parte di un'orchestra vuol dire avere ciascuno un proprio ruolo, che non è solo quello di ciò che io suono nell'orchestra. Noi abbiamo costruito insieme alle insegnanti un modello, un lavoro per cui ogni ragazzo ha un incarico dentro all'orchestra, c'è chi si occupa dei leggi, chi si occupa dell'organizzazione, poi chiaro ci sono i ruoli standard delle orchestre, il concertino, la spalla, ma ciascuno chi si occupa delle partiture, chi fa il peer-to-peer e lavora con gli altri e quindi costruisce il gruppo e li tiene vicino. E l'altro è l'accessibilità, chiaramente, nessun sbarramento all'ingresso. Lo facciamo, dicevo, in orario ancora oggi in maniera molto, mi viene da dire, disordinata, nel senso che certo che fa confusione questa cosa e crea un po' di disordine, è un disordine organizzato. I primi anni in cui facevamo musica in orario scolastico c'erano degli insegnanti che si lamentavano, che chiedevano che insonorizzassimo gli spazi dove si facevano. Allora io ho detto, va bene, un po' il ruolo da dirigente mi dà qualche vantaggio, quindi dico guardate, no, non chiudete le porte, apritele. Quando sapete che dalle 10:30 alle 12:30 ci sono i laboratori di musica, provate a pensare che tipo di attività voi potete fare per potervi avvantaggiare del fatto che sentite quelli là che fanno musica e non chiudendo le porte. Quindi nessuno osa più dirmi nulla ora, probabilmente sopportano, non so, però diciamo è cambiata la mentalità, anche perché in un primo momento erano pochi quelli che lo facevano, adesso cominciano a essere veramente tanti. Va bene, a un certo punto, come vedete, questa è la struttura didattica del progetto, è quella che ha fatto vedere prima Naibet, perché l'altra svolta fondamentale l'abbiamo avuta quando, lì è un'altra fortuna di incontri, abbiamo partecipato a un Erasmus con la Fondazione San Paolo di Torino e io ero molto impegnata, non potevo andare, ma un giorno 2 delle mie insegnanti mi hanno chiamato e mi hanno detto non potrai credere chi abbiamo incontrato qui, dice Johnny Gomez e Naibet Garcia dal Venezuela, che era sempre stato il nostro miraggio, noi siamo qui a Piacenza dall'altra parte del mondo, ci ispiriamo a loro dove saranno. E quindi a quel punto io ho detto loro va bene, portateli qua appena riuscite e sono diventati i nostri direttori artistici e devo dire il nostro progetto è svoltato perché ci abbiamo messo anche tanta fatica perché non so quanti di voi conoscono bene Johnny, ma insomma Johnny cioè, per seguirlo insomma bisogna avere tanta disponibilità e quindi a un certo punto giustamente lui è venuto, ha guardato, gli è piaciuto, dice noi ci ritroviamo, lavoriamo insieme sì, e poi mi ha detto però Simona la forma dell'orchestra non è questa e aveva ragione perché noi avevamo tanti violini quanti clarinetti, cioè non funzionavano, allora lui mi diceva tu devi pensare alla forma dell'orchestra, devi ribaltare tutto e abbiamo ribaltato tutto, questo per dire che anche il modello che abbiamo adesso non è un modello rigido, il progetto cambia continuamente, sta dentro a un'idea che però è un'idea didattica che noi applichiamo anche alle altre discipline, che è l'idea della ricerca-azione, non c'è niente definito una volta per tutto, il progetto cambia continuamente perché cambiano i bambini e i bambini che tutti gli anni entrano sono estremamente diversi da quelli dell'anno prima. È un cambiamento continuo.
ecco, qui faccio riferimento agli incarichi. Le prove sono un momento davvero straordinario. Allora, cosa succede adesso? Dicevo, è arrivato Naibet e Johnny sono arrivati proprio nel momento in cui però è arrivato anche un nuovo presidente nella Fondazione di Piacenza e Vigevano, una persona con una giusta visione, perché io avevo un problema. I miei bambini uscivano, noi siamo ancora un circolo didattico, uscivano dalla quinta elementare, li perdevo e la mia orchestra finiva improvvisamente, e poi i genitori volevano che continuasse e hanno chiesto alle medie di fare i laboratori di musica. Allora la fondazione ha cominciato a finanziare questi progettini, ma a me non piaceva, volevo che il progetto avesse una continuità verticale, volevo poter costruire delle orchestre comuni. I miei colleghi non ci sentivano nella proposta di unirci, allora mi ha risolto il problema il nuovo presidente della fondazione, che mi ha detto: guarda, hai ragione, e quindi dice: scrivimi il progetto, lo faccio diventare un progetto della fondazione, facciamo un bando e i soldi li darò a un unico capofila e gli altri per fare musica dovranno rivolgersi al capofila. E così è così da 3 anni, il progetto è diventato un progetto di rete. A questo punto i miei colleghi hanno accettato di mettersi in rete, siamo diventati una rete dalla classe all'orchestra e siamo attualmente 9 istituzioni scolastiche della città e della provincia, altre 4 istituzioni scolastiche hanno chiesto di entrare, attualmente abbiamo quindi sui 600 bambini. Come siamo organizzati? Vi dicevo, chi lo fa in orario scolastico alla primaria, alla secondaria lo facciamo in orario extrascolastico sfruttando il contributo regionale, e al sabato mattina apriamo 2 scuole che diventano luoghi a cui accedono tutti i bambini delle varie scuole che provengono dai vari laboratori orchestrali per fare orchestre. C'è un'orchestra di primo livello e quindi chi è al primo livello, Kids, andrà a fare orchestra in una scuola, il secondo livello è un'orchestra e andrà in un'altra scuola. L'orchestra si chiama 5 quarti, è un nome che hanno scelto i ragazzi a un certo punto, non ricordo nemmeno più come è uscita questa cosa, ma mi è piaciuta subito, l'ho accolta subito, perché è proprio l'idea dell'irregolarità, cioè noi siamo eccedenti, oltre, quindi 5 quarti. E quando un ragazzino me l'ha proposto ho detto: questo è il nome giusto. E abbiamo poi delle sottoarticolazioni di orchestra. La prima orchestra che è nata l'abbiamo chiamata 5 quarti Abreu, la seconda 5 quarti Abbado, ne nascerà probabilmente un'altra l'anno prossimo e forse 2, perché adesso ci sono la provincia che insomma si sta muovendo. A questo punto abbiamo anche altre opportunità che abbiamo attivato attraverso i PON della scuola. Col piano estate abbiamo fatto i campus orchestrali intensivi e lo abbiamo fatto anche qui facendo accedere alle nostre scuole bambini di tutte le scuole della rete, e noi vediamo come l'esperienza di lavorare l'intera giornata insieme non solo progrediscono in maniera incredibile, ma possono meglio, lavorare sulla relazione, sulla socialità, instaurare momenti di amicizia, non solo tra pari, ma anche con gli insegnanti di musica. Un'altra cosa di cui ci siamo accorti è che gli insegnanti di musica stanno diventando veramente un modello per i bambini. Sono spesso giovani ragazzi che escono anche dal nostro conservatorio e cominciano ad avere una relazione veramente molto, molto significativa con i bambini. Altra cosa, è sempre un suggerimento di Johnny questo, dall'anno scorso è nato il coro dei papà, è un'esperienza molto, anche questa insomma veramente carina. Adesso sono anche cresciuti, fanno le prove il mercoledì sera in una delle nostre scuole che apriamo, le scuole sono praticamente sempre aperte, tutte le nostre scuole lavorano su 5 giorni settimanali e questo ci dà l'occasione il sabato mattina di aprire straordinariamente le scuole per fare orchestra.
Questo è un'opportunità anche in termini di ottimizzazione delle risorse, perché se io uso le scuole per fare orchestre e laboratori non ho costi aggiuntivi, quindi non devo pagare il riscaldamento, la luce, ma nemmeno il personale, perché basta che lo organizzo. Quindi i miei collaboratori scolastici al sabato mattina a turno vengono e poi si recuperano le ore, non è un grande problema, no? Quindi se c'è bisogno gli do qualche ora di straordinario, è l'ultimo dei miei problemi, mentre gli insegnanti di classe li riconosco col fondo d'istituto, quindi tutta la parte organizzativa e di coordinamento utilizzo i fondi della scuola. In questo modo tengo il progetto, la regia, le radici, le gambe dentro alla scuola, e questo mi consente davvero di radicarlo dal punto di vista educativo, ma non vado a incidere sulle risorse che affannosamente sempre andiamo cercando, che quindi sono tutte dedicate a retribuire gli insegnanti di musica. Rispetto a questo progetto adesso ha anche una grande responsabilità. Abbiamo quest'anno 33 maestri che lavorano con noi. Sono in gran parte giovani musicisti che escono dal conservatorio, per il quale il progetto è diventato anche un elemento di sostentamento, questo va detto, rispetto al quale quindi sento molto forte la responsabilità di dare una continuità, perché anche questo lo vedo adesso che lavoro con tanti musicisti. È un'emergenza, voglio dire che in Italia chi esce, lo vedo, no? C'è questa disparità di chi appunto è un insegnante di scuola, uno stipendio fisso regolare, e chi invece, come spesso è per i musicisti, noi lavoriamo con straordinari musicisti, fanno concerti con grandi artisti a livello italiano, internazionale, d'estate vanno in tournée, ma hanno bisogno anche di essere, oltre a farlo per passione, ne hanno anche bisogno, vedo, di lavorare con noi. Ecco, Johnny e Naibet, questo era il primo concerto che abbiamo fatto con loro 2 anni fa, e adesso, dicevo appunto, il modello educativo è quello del Coro Manos Blancas ed è parte integrante del nostro progetto. Questo è un gruppo dei nostri maestri. Ecco, torno un attimo perché qui siete in gran parte tutti musicisti, ma torno davvero a questa idea radicata dentro alla scuola. Cosa fanno gli insegnanti di classe? Integrano la musica nel resto del curricolo. Se entrate nella nostra scuola ci sono disegnate dai bambini delle gigantografie di grandi musicisti, trovate un disegno grandissimo di Rossini, uno di Verdi, uno di Wagner, perché loro ci lavorano anche in termini di approccio multidisciplinare e multiculturale, quindi collegano il linguaggio musicale alle altre discipline. Ci sono maestri che imparano a suonare lo strumento insieme ai bambini perché sono in compresenza con loro. Ho maestre che cominciano, ieri mi ha scritto una maestra perché l'insegnante di violino di prima, abbiamo un progetto sperimentale con un gruppo di bambini di 6 anni, mi ha scritto ieri sera dicendomi: Paolo, il maestro di violino, non ci può essere mercoledì prossimo, ma mi spiace non far venire i bambini. Questo è un gruppo che abbiamo al pomeriggio in orario extrascolastico. Mi dice: però io me la sento, ormai ho imparato a fare le cose di base, volevo chiederti, posso rimanere io al posto di Paolo mercoledì? E dico: certo Daniela, fai pure, no, questo è un altro valore aggiunto. Quindi i maestri accompagnano i bambini nella crescita personale e relazionale, e pensate che potenza ha il fatto che la maestra insieme al bimbo impara a suonare il violino insieme. Quindi, e sono coloro che sostengono il percorso di ogni alunno, mantengono il dialogo costante e sono quindi il tessuto vivo che tiene insieme il progetto, la musica e la scuola. L'ultime cose che vi dico, abbiamo attivato un progetto di ricerca, stamattina se ne è parlato e credo che sia importante perché, per esempio, la Fondazione di Piacenza e Vigevano sono anni che mi dà risorse abbastanza significative. A un certo punto io sono andata sempre da loro e ho detto: guarda,
state investendo tanto su questo progetto, perché non provare a verificare davvero quali sono gli effetti? Cioè in realtà io non ne ho bisogno, perché lo so, basta che li guardiamo i bambini, no? Però c'è bisogno a livello di riconoscimento territoriale, anche perché sono risorse della collettività che vengono investite. Noi siamo capofila anche di una rete di innovazione didattica sul territorio e grazie a questa, lavoro avevamo conosciuto Mind for Children, che è lo spin-off dell'Università di Padova guidato da Daniela Lucangeli, e proprio loro mi avevano spiegato come la professoressa era particolarmente interessata a appunto valutare l'impatto della musica, e quindi ho detto provate a scrivermi un disegno di ricerca, poi vado dalla mia fondazione e vediamo se me lo sostiene. È andata bene, la fondazione è stata molto contenta di avviare questa ricerca, è una ricerca triennale e punta a verificare l'impatto sia a livello cognitivo che socio-emotivo ed emozionale. Queste sono alcune delle domande di fondo, quindi sull'intelligenza fluida, sull'attenzione, sugli aspetti di iperattività e impulsività, e poi sul clima di classe, sul comportamento prosociale, sull'empatia, insomma su tutti questi aspetti. Durerà 3 anni, il primo step lo presentiamo il 26 maggio in questo convegno a cui parteciperà anche la dottoressa Spadolini e qualcuno di voi, e poi se qualcuno volesse venire mi può chiedere, insomma mi piacerebbe, siamo molto felici di ospitarvi. Sarà un convegno che racconterà il primo step della ricerca, che è la fase del percepito. Il progetto scientifico vero e proprio durerà 3 anni con gruppi di controllo su bambini di 6 anni, su bambini di 9 anni e su bambini con difficoltà e disabilità, ma la prima fase è una ricerca di tipo qualitativo basata su una serie di interviste, e ieri sera proprio la ricercatrice mi ha mandato i primi risultati e quindi ve li ho riportati qui. Ecco, questo mi ha colpito. Ai bambini e ai ragazzi che suonano nell'orchestra 5 quarti la scuola piace tantissimo. Questo è un elemento fondamentale in un momento in cui io sono anche dirigente di un polo scolastico superiore e ho una quantità incredibile in termini assoluti di ragazzi che non riescono più a venire a scuola. Ed è veramente drammatico, no? E quando io chiedo ai miei studenti grandi, quando lo faccio abbastanza spesso, vi piace venire a scuola? No. Ci vengono, ma stanno in una condizione di ansia permanente, moltissimi dei nostri adolescenti, no? Quindi ieri sera quando ho letto questa cosa ai bambini piace tantissimo. In generale gli studenti esprimono un punteggio medio di soddisfazione tra il 6 e il 7 su una scala da 1 a 7. Penso che la mia scuola sia molto accogliente e organizzata, i professori sono molto gentili, è una scuola bella, sono contento di averla scelta. In realtà non è una scuola bella, cioè è una scuola con un sacco di difficoltà e di problemi, ma diventa bella. E va bene, qui ci sono, ve li lascio, poi queste sono le domande che sono state fatte. Che cos'è per te la tua orchestra? È percepita come uno spazio di appartenenza, collaborazione e crescita personale. La descrivono come una seconda famiglia. Mi viene in mente un gruppo, cioè la mia famiglia. Un genitore dice: vedo una trasformazione incredibile dal fuori al dentro, è come una società ideale. L'orchestra è come stare in famiglia, nessuno rimane mai indietro. E poi segnalano anche come la musica aiuta, e questo lo sappiamo, per attrazione poi tutte le altre discipline, aumenta l'autostima e l'efficacia, hanno la percezione che ce la possono fare e quindi è un potente strumento educativo multidimensionale. Dicono i ricercatori, che non sono musicisti, e questo è importante, l'esperienza musicale si rivela motore di benessere scolastico e familiare, miglioramento delle competenze socio-relazionali, sviluppo di capacità cognitive ed autoregolative, rafforzamento dell'autoefficacia, promozione dell'inclusione. La voce di studenti, genitori e insegnanti compongono un coro coerente e significativo. La musica, in particolare l'orchestra, è un linguaggio universale che educa, connette
e trasforma. L'ultimo pezzettino, abbiamo cominciato ad aprire un laboratorio di liuteria, si chiama Officina 5 Quarti, che accompagna i ragazzi a scoprire la cura degli strumenti. Attualmente è frequentata da una decina di ragazzi con un liutaio e abbiamo attivato questo in collaborazione con altre realtà del territorio. Questo devo dire che gradualmente il territorio ci riconosce e per noi è molto importante collaborare al di là del nostro progetto. Quindi ci sono ragazze di cooperative sociali che non fanno parte dell'orchestra, che però vengono a partecipare al laboratorio di liuteria. La Caritas di Piacenza ci ha messo a disposizione il proprio laboratorio di falegnameria e quindi questo è un progetto che potrà andare avanti e diventa anche questa un'esperienza educativa, perché i bambini hanno un contatto fisico con lo strumento e cosa fanno? Incominciano ad avvolgere le corde, a cambiare i piroli, a posizionare il ponticello, a fare la pulizia, e quindi adesso a loro stiamo preparando delle magliette speciali perché questo gruppo di ragazzi il giorno del concerto supporterà tutti gli altri nella predisposizione dell'orchestra. È nata anche l'anno scorso, questo per dire che rispetto a quello che è stato detto stamattina davvero è importante diversificare gli strumenti per fare in modo che il progetto abbia tante basi e colonne solide. Abbiamo quindi, per iniziativa di alcuni genitori, perché come Johnny dice sempre la famiglia è importantissima, questo è un progetto che connette moltissime le famiglie. Tenete conto che noi abbiamo più di 20 nazionalità dentro nell'orchestra e questo è un progetto in cui l'elemento culturale connette tantissime culture diverse e le riunifica sotto alla potenzialità della musica, e quindi vuol dire che abbiamo genitori che aiutano. Tenete conto che in una delle scuole il sabato mattina, nella mia scuola dove c'è l'orchestra Abreu, noi facciamo la prova generale nella mensa della scuola. Non abbiamo uno spazio, i bambini sono 180 di quell'orchestra e quindi i sabati mattina ci vuole un gruppo di genitori, di bidelli e di insegnanti che spostano i tavoli, che sono tavoli grandi, quindi tutti spostano i tavoli e poi rimettono i tavoli, e diciamo che man mano i gruppi di genitori abbiamo costituito prima un comitato di genitori e poi una associazione di promozione sociale che si chiama 5 Quarti Toccati dalla Musica. Toccati dalla musica è una frase che Paolo Perezzani aveva detto in un suo intervento che ho preso, e vedete che i bambini sul retro della maglietta dell'orchestra 5 Quarti hanno scritto toccati dalla musica. Ecco, questi sono. Attualmente è arrivata un'altra fondazione che è la Fondazione Ronconi Prati, che quest'anno ci ha dato altri 30.000 euro per comprare gli strumenti per tutti quelli che arrivano. Il Comune di Piacenza ce n'ha messo un pezzettino e siamo così arrivati a comporre. Giusto per darvi un'idea, i PON delle scuole, quest'anno il progetto, faccio mercoledì la rendicontazione ai colleghi, ha una cifra che si avvicina a 298.000 euro che abbiamo utilizzato e ho considerato che investiamo su ogni ragazzo circa 500 euro, che è qualcosa che voglio restituire anche alle famiglie, come dire, investiamo su di voi, investiamo sui vostri figli, sono risorse della collettività, però devo dire che il risultato è straordinario. Siamo in cartellone al Teatro Municipale, è questo, l'anno scorso lo abbiamo dovuto affittare, quest'anno la Fondazione Teatri ci ha messo in cartellone e questo è un altro grande orgoglio. Faremo il concerto il 24 maggio e quello che vi faccio vedere è semplicemente è l'orchestra Abreu che suona il 18 dicembre diretta da Johnny in una chiesa di Piacenza.
Ringraziamo Simona per la sua testimonianza completa di un progetto completo che tocca molti aspetti. Direi che dalla classe all'orchestra manca ancora un passaggio, e dall'orchestra alla città, perché sicuramente queste persone saranno cittadini con una consapevolezza diversa dello stare insieme. Luigi Berlinguer sarebbe orgoglioso della sua idea di scuola aperta, dove si fanno tante cose in tante ore del giorno, diverse tra di loro, ma tutte complementari per la crescita della persona, e ha un'idea della musica che è transdisciplinare e che quindi permea tutto il mondo della scuola, facendo sì che le persone sentano un diffuso stato di benessere perché vivono immersi all'interno di qualche cosa di benefico e armonioso. Adesso passiamo alle testimonianze dalla trincea, quindi ragazzi e formatori che sono cresciuti nelle orchestre sociali. Da chi cominciamo? Io qui ho Anna Maria Capra. Anna Maria, ti aspettiamo a parlare della testimonianza legata al progetto Pequeñas Escuelas di Falchera, Torino. Noi Anna Maria l'abbiamo già oppure forse cominciamo da qua. conosciuta stamattina. Cominciamo dalla testimonianza della nostra ex allieva, buongiorno, e come dicevamo questa mattina appunto con l'associazione Pequeñas Escuelas all'interno del nostro istituto, dopo una collaborazione ormai decennale, abbiamo cominciato nel 2015 e io ho scelto di diventare dirigente dell'istituto 6 anni fa proprio perché era iniziata questa esperienza. Abbiamo dal 2015 questo rapporto molto intenso con l'associazione Territorio Scuola e da 2 anni abbiamo iniziato la curvatura musicale dall'infanzia alla secondaria di primo grado, tenendo conto che proprio per l'esperienza precedente l'istituto, il provveditorato ci ha dato l'indirizzo musicale, ma partirei dall'esperienza di Anna Berra, che è una nostra studente che è stata intervistata da Sabina proprio per raccontare. Adesso lei viene nelle attività extrascolastiche di orchestra che noi facciamo e lei collabora con l'insegnamento per i bambini più piccoli. Adesso non so come far partire qui, ascoltiamo brevemente e poi io concludo. La prima volta che presi in mano il mio violino fu quando avevo solamente 8 anni all'interno della mia scuola elementare Lambrosini. E infatti all'interno della mia scuola c'era un progetto che permetteva agli studenti di imparare uno strumento da zero. E fu proprio grazie a questo progetto che si formò una piccola orchestra di giovani musicisti che fu unita da un forte spirito di gruppo, che fu proprio quello che mi fece appassionare della musica che facevamo. Quindi più studiavo il mio strumento, più mi sono resa conto della bellezza che c'era nel suonarlo, e inoltre io credo che la musica sia un linguaggio universale che permetta di trasmettere delle emozioni indipendentemente dalla propria cultura e dalla propria lingua. Al giorno d'oggi io ho deciso di continuare questo percorso a cui avevo preso parte da piccola. Infatti ad oggi io aiuto la nuova orchestra di giovani musicisti che ha preso parte nella stessa scuola elementare. E io credo che il bello di essere cresciuta in questo ambiente sia proprio essere passata dalla parte degli alunni alla parte poi degli insegnanti, creando così un forte legame con l'ambiente e con le persone al suo interno. Avendo iniziato il mio percorso musicale direttamente in orchestra, io ho imparato fin da subito che cosa significava suonare insieme e ascoltarsi l'un l'altro, il che io credo che sia una parte fondamentale per il funzionamento di una qualsiasi attività di gruppo. E in musica io credo che sia inoltre una delle forme più pure di comunicazione senza l'utilizzo delle parole. Infatti proprio per questo io ho deciso in futuro di cercare una carriera più dal punto di vista orchestrale che solistico.
Infine, io credo che la musica rendi le persone più sensibili e più attente, non solo dalla parte dei musicisti ovviamente, ma anche dalla parte degli ascoltatori. Ecco sì, una nostra ex allieva che adesso frequenta il liceo musicale e ci sostiene, viene a lavorare con noi al pomeriggio con l'attività orchestrale. Ecco, abbiamo nello stesso tempo attivato da 2 anni, ecco adesso vado avanti qua, sì, il progetto di curvatura musicale. Ricordiamo che la collaborazione con l'associazione Pequeñas Huellas dura dal 2015 e con l'orchestra e con una parte dell'orchestra facciamo parte anche dell'altra grande rete interistituzionale della città di Torino, la musica del corpo, della mente e del cuore. Da 2 anni è iniziato il progetto sperimentale di curvatura musicale. Cosa vuol dire? In collaborazione con l'associazione Pequeñas Huellas. Ecco, qui ho già riferito stamattina i nostri punti di partenza, l'idea della modificabilità, l'approccio al funzionamento, il credere che sia possibile sempre migliorarsi e naturalmente riferirsi all'approccio musicale dell'orchestra sociale di Antonio Abreu. Abbiamo cominciato, ripeto, nel 2015-2016 per arrivare durante il periodo del Covid a un momento importante con il progetto Erasmus Movement e al progetto di curatura musicale che ci ha permesso di cominciare a pensare di lavorare per passare dal concetto di rete a quello di comunità educante e in effetti è uno dei motivi per cui diciamo a giorni andremo a firmare anche il patto educativo di comunità che nasce fra 2 territori dell'istituto, il Falchiere e Pietralta, intende riunire le diverse associazioni e si pone al centro l'idea di lavorare con la musica, attraverso la musica d'insieme, per costruire dialogo interculturale, promozione cognitiva, diciamo potenziamento cognitivo e apprendimento della lingua. Tra l'altro è proprio uno degli aspetti che noi abbiamo sviluppato anche attraverso un recentissimo progetto Erasmus di mobilità dei docenti. I ragazzi, ricordiamo che all'interno di questa sperimentazione le docenti hanno elaborato, siamo ancora in una fase diciamo iniziale, i docenti hanno elaborato dei questionari, delle modalità di verifica, di valutazione iniziale, in itinere e finale e tra l'altro proprio per questo e per questo lavoro che stiamo attivando col territorio, grazie al supporto e all'incoraggiamento della dottoressa Spadolini, abbiamo avuto questo riconoscimento di progetto d'eccellenza, perché l'idea è proprio il titolo che dall'aula all'orchestra e all'orchestra di quartiere, per poter attraverso anche questo patto di comunità diciamo lavorare sul territorio. Ecco che i ragazzi che cosa ci dicono rispetto a questa esperienza? L'aumento dell'interesse per la musica, il fatto di conoscere, cominciare ad imparare il linguaggio dei segni insieme a Johnny Naibet, perché altro aspetto, diciamo, un plus valore che questo progetto ha è stato è stata la convenzione con il Comune di Torino, col centro di formazione musicale, per cui in orario extrascolastico noi abbiamo 2 laboratori con Johnny e Naibet, il coro Manos Blancas, per i bambini dai 3 ai 6 anni e dai 7 ai 10. Quindi davvero la nostra progettualità è diventata una moltiplicazione di iniziative, perché ricordo anche che non soltanto abbiamo la curvatura musicale all'interno di queste classi, cioè dalla prima alla quinta, e l'anno prossimo raddoppieremo il percorso e a partire dei 5 anni dell'infanzia, ma diciamo una curvatura che prevede 2 ore alla settimana con i docenti esperti di Pequeñas Huellas e 1 ora con i docenti di classe, come prima diceva la dirigente. Abbiamo davvero una progettazione
interdisciplinare e transdisciplinare che coinvolge tutta la classe. Ricordiamo anche con l'organizzazione di un curricolo, perché con l'Erasmus Movement noi abbiamo costruito un curricolo verticale di strumento e di educazione musicale che dall'infanzia arriva alla secondaria di primo grado. Ecco un esempio di orario di classi di curvatura dove si vede che le ore di musica sono collocate all'interno del quadro orario e vedono la coprogettazione, la collaborazione di tutti i docenti. Quello che è importante anche è che all'interno di questa attività noi prevediamo anche attività musicale di un'ora, un paio d'ore alla settimana per tutte le classi dell'istituto, in orario scolastico con l'associazione Pequeñas Suelas oppure in orario extrascolastico. Infatti in orario extrascolastico sono iniziate anche 2 altre attività oltre a quelle del coro Manos Blancas con Johnny e Naibet, cioè 2 orchestre, una di coro e un'altra orchestra, e naturalmente anche qui finanziate coi progetti PON e Agenda Nord. Quindi anche noi ci siamo, abbiamo cercato di finanziare le nostre attività attraverso partecipando a diversi bandi. Uno di questi, molto importante, nasce da una convenzione con un'altra associazione che è l'associazione Lega Mondo, che ha partecipato, ed è la maestra Raffaella Porta che l'anno scorso ha partecipato a questo convegno, che ha permesso di avere un finanziamento importante dalla Fondazione CRT. Quindi c'è l'idea di poter lavorare in modo trasversale e transdisciplinare dall'infanzia alla secondaria di primo grado in coprogettazione con l'indirizzo musicale. Vado alla conclusione, abbiamo alcune immagini. Ricordiamo un altro aspetto importante, vado un po' veloce su queste immagini che rimandano all'indirizzo musicale. Ecco, il monitoraggio che viene realizzato, che è stato realizzato lo scorso anno e che anche in fase di chiusura quest'anno ci dà delle importanti osservazioni. In particolare tutti i docenti hanno, vado veloce su questa prima analisi della situazione di partenza, hanno rilevato che l'attività musicale ha veramente cambiato l'approccio allo studio, il livello di concentrazione, la capacità di partecipare alle attività e di venire a scuola. I nostri bambini, i nostri ragazzi vengono a scuola con grande gioia, soprattutto nell'infanzia e nella primaria. Nella secondaria di primo grado cominciamo a vedere qualche aspetto di criticità, ma abbiamo rilevato che in ognuno di questi ambiti che voi vedete e anche a livello di inclusione abbiamo avuto delle ricadute molto importanti. Tutti i nostri bambini, tutti i ragazzi con disabilità partecipano attivamente a tutte le nostre orchestre e a tutti i nostri percorsi. Ricordiamo anche l'altro elemento importante è che la musica davvero all'interno del nostro istituto, stiamo vedendo, rappresenta quel moltiplicatore di potenziamento cognitivo, contribuisce a trasformare le relazioni all'interno dell'istituto e rinforza quel rapporto col territorio già molto ricco e già molto presente, perché ricordiamo che Falchera e Pietralta sono due dei 3 territori dell'istituto ad alto tasso di immigrazione e con una presenza all'80% di bambini e famiglie provenienti da contesto migratorio, ma proprio questi progetti, in particolare questo progetto presente dal 2015, ha davvero costituito la differenza all'interno del territorio. E con una ricaduta, noi ci teniamo molto a sottolineare, come diceva prima la Presita, con una ricaduta non solo sulle competenze socio-emotive ma sulle competenze anche cognitive, quindi troviamo una dimensione socio-emotiva, cognitiva, senso di autoefficacia e aspetti di metacognitivo importanti.
Grazie e chiudiamo. Chiedo la cortesia ai prossimi relatori di attenersi un po' alle tempistiche, perché altrimenti finiamo tardissimo. Davide Pivetta, testimonial di crescere, del modo di crescere nell'Orchestra Giovanile Diego Valeri di Campolongo Maggiore, di cui ascolteremo le delizie più tardi. Davide è un ex allievo che adesso è passato dall'altra parte, giusto? Sentite? Sì. Buongiorno a tutti, sono appunto Davide Pivetta e sono un trombettista e un insegnante di musica. Ho iniziato a studiare tromba all'età di 8 anni perché ero stato affascinato da un concerto di quintetto in cui c'era appunto il mio primo maestro, che era il professor Laudani, e da lì mi sono iscritto a questo laboratorio musicale. Da lì, dopo pochi anni, ho fatto con l'ingresso alle scuole medie, ho partecipato all'orchestra delle medie e mi ricordo il mio primo concerto davanti a un pubblico che è stato particolarmente emozionante, però ero supportato dai ragazzi che erano della cosiddetta orchestra dei grandi, quindi avevo il supporto dei più grandi che mi dicevano: ok, stai tranquillo, rilassati, suoniamo per divertirci. E da lì poi con l'ingresso anche in conservatorio ho proseguito i miei studi e da questo supporto che ricevevo dai ragazzi più grandi sono passato io a dare il supporto e il mio contributo sia all'orchestra sia ai bambini che iniziavano a suonare. E fino ad arrivare insomma nel 2017 che ho iniziato a insegnare ai bambini che iniziavano a intraprendere questi studi musicali fin dalla prima infanzia, dove è stato proprio il momento per me più emozionante, perché ero davanti a una classe di bambini, 20-25 bambini, e ho detto: ok, adesso devo stare qui un'ora, che faccio? Poi ovviamente avevo la fortuna, ecco, di essere supportato da degli altri miei amici che avevano già fatto questa esperienza e avevano molta più esperienza di me, e da lì mi sono formato un po' alla volta, facendo i miei errori, però essendo supportato da tutta quanta l'orchestra. E devo dire che l'Orchestra Giovanile Diego Valeri per me è stata come una seconda famiglia, perché anche nei momenti più difficili del percorso mi ha sempre supportato e sostenuto, ecco, mi ha dato anche quando stavo perdendo la determinazione, mi ha dato delle nuove motivazioni per proseguire, e devo dire che è un grande privilegio essere ancora qui per poter dare il mio contributo, ecco, dopo tutti questi anni. Grazie. Grazie di cuore a Davide per la sua testimonianza, che è stata sintetica ma molto vivida e significativa, perché ha dato subito rilevanza al sostegno complessivo che una persona può vivere all'interno di una comunità che fa musica. Passiamo ad Eliana Gintoli, che è violoncellista, che si occupa di educazione musicale e in particolare si dedica all'insegnamento in contesti particolarmente diciamo nevralgici a Milano, tesi a valorizzare la cultura romani e anche a contrastare l'antiziganismo, e quindi è una sua vocazione in qualche modo scoperta sul campo, che ha una sua significatività non soltanto per la tipologia di persone di cui si prende cura, ma anche delle strategie che adotta perché queste siano pienamente incluse all'interno della nostra collettività. A lei la parola. Partiamo col video prima.
Per me questa esperienza mi è stata bellissima, che mi avete ispirato di cantare il violino, abbiamo fatto Jerem Jerem, la carovana del deserto, e siamo stati pure là a giocare, se avete tanto portato nel Mac e al Luna Park. Vi ringraziamo tantissimo. Guardate la camera. Vi ringraziamo tantissimo. Ma senti, ma cosa ti è piaciuto di più della giornata di oggi? Abbiamo cantato, che abbiamo suonato. Che avete suonato? Perché tu suoni il violino? Sì. Sì. Vi piace tanto suonare? Sì, tantissimo. Ciao, mi chiamo Edward. Oggi questo giorno è stato speciale per me perché abbiamo suonato e abbiamo questa opportunità di imparare da piccoli e da grande avremo una carriera. E io ringrazio Eliana, Gintoli, Diana e Omar e poi anche altri sono stati oggi con noi. Vi ringraziamo per averci portato a mangiare a Luna Park e vi saluto, ciao. Ma vi piace cantare Jerem Jerem? Tantissimo, sì. È il nostro inno. Oggi è la giornata del Rom, ragazzi. Allora, ciao, io sono Alberto, ho 11 anni, fra poco ne faccio 12. 23 aprile. Questa esperienza per me è stata fantastica. Voglio ringraziare Eliana e le sue collaboratrici e da quando ho conosciuto Eliana non ho avuto più paura di dire agli altri che sono rom. Raccontami un po' questa cosa, me lo puoi spiegare? Allora, io alle elementari anche a scuola dicevo sempre che ero rumeno, perché il rumeno sembra meno brutto che rom, perché tutti gli altri invece di dirci rom ci dicono zingari, però da quando ho conosciuto Eliana raccontandoci tutte queste cose per me è stato meglio, cioè è come se una pietra si è tolta dal mio cuore. Voglio ringraziarla, spero che andremo avanti e grazie. Ma questo perché suonavi la tua musica? Buongiorno, ho voluto affidare a questo video la testimonianza del mio lavoro, non certo per autocelebrarmi, ma perché davvero mi sembrava il modo più efficace e più eloquente di mostrare il mio lavoro. In effetti sì, io sono Eliana Gintoli, lavoro a Milano, sono una musicista e insegnante. E da qualche anno porto avanti percorsi musicali per i bambini della comunità Rom. Devo dire che ho scelto di operare in un contesto così difficile perché mi rendo conto di quanto ancora oggi e sempre lo sarà complicato approcciarsi con la comunità Rom. I Rom è innegabile, cioè, portano in sé un insuperabile stigma sociale e anzi direi che, passatemi il termine, un respingimento quasi automatico. L'Italia ha il privilegio di essere il 78% degli italiani ha un sentimento di siamo il paese con il più alto tasso di antiziganismo, il 78%, più della Croazia e dell'Ungheria. Ecco, vuol dire che pur non conoscendoli abbiamo naturalmente un sentimento di repulsione. Questo fa molto male soprattutto ai bambini che molto spesso nella scuola imparano che sono zingari. È nella scuola proprio il luogo della più grande discriminazione, non in tutte le scuole, grazie al cielo. Comunque grazie anche all'incoraggiamento di molti amici che vedo qua, mentori a questo punto, veramente siete tutti dei modelli per me, ho creato un'associazione. Mi sono iscritta al RUNS, ho 2 anni di bilancio, posso iniziare a fare i bandi, anche se, e questo lo dico per i giovani magari presenti che si stanno affacciando a questo mondo, cioè i bandi sì, è un universo
terribile da un certo punto di vista, perché comunque o sei troppo piccola per cui il contributo è piccolissimo, oppure devi andare in partenariato con altre associazioni, ma sinceramente a Milano non ci sono associazioni che si occupano. Io vorrei veramente qualcuno che si occupasse dei Rom, del benessere di questa comunità così sfortunata. E devo dire che avendo creato questa associazione sto cercando di portare avanti questi percorsi musicali, sostenerli, ampliarli attraverso delle azioni concrete. Noi partecipiamo anche a eventi istituzionali invitati dal Comune di Milano, giornate come il 27 gennaio, la giornata della memoria, che non si celebra mai il Porraimus, eppure che è l'olocausto dei Rom, o il 16 maggio, che è la giornata della resistenza Rom, che nel campo di Auschwitz i Rom sono gli unici che fecero una resistenza per 2 mesi. Il 2 agosto, che è la liquidazione del campo di Auschwitz, 3.500 donne e bambini. L'8 aprile, la festa internazionale dei Rom. Ecco, diciamo che però, nonostante anche gli inviti del Comune, in queste azioni che facciamo di contrasto all'antiziganismo, l'associazione è ancora molto poco supportata dalle istituzioni. Infatti veramente mi viene un'invidia sentire tutti voi che avete alleanze, patti, partenariati, convenzioni con tutti, insomma, con la politica e anche la scuola, insomma. Io sono abbastanza fortunata perché c'è una persona che mi ha aiutato, mi ha supportato, è anche qui presente e lo ringrazio sempre, che è il dirigente scolastico della scuola media Arcadia, Giampaolo Bovio, fantastico, che veramente mi ha andando anche spesso controcorrente, perché vi assicuro che la parola Rom, anche ai professori più di larghe vedute, più evoluti, dà comunque fastidio. E invece lui, diciamo che ha creduto sempre nel mio lavoro e ha creato con me anche un'alleanza educativa. Infatti io la maggior parte dei progetti li faccio nella scuola media Arcadia, che è una scuola in un quartiere periferico a sud di Milano, il quartiere Gratosoglio, ad altissimo tasso, sono tutte case popolari, per cui immaginate, un alto tasso di immigrati e anche di Rom, perché c'è vicino un campo e anche molte famiglie sono uscite dal campo e hanno trovato alloggio lì, è stata data una casa. Ecco, nella scuola media Arcadia si concentra il fulcro del mio lavoro con un'orchestra sociale che accoglie ragazzi con rischio dispersione. Diciamo, il sottotitolo dell'orchestra è Rom e Maranza del Gratosoglio. Maranza è un termine che forse anche usate, qualcuno è Rom e Maranza insieme, e un coro che è il germoglio dell'associazione, un coro di 30 bambini nessuno di questi progetti è solo per i Rom, ovviamente, anche se la parola inclusivo adesso non mi piace più tanto, perché comunque è una parola verticale, cioè io decido di includerti, non è possibile. Ecco, per cui questi progetti nascono proprio per far conoscere la cultura romani. Sempre noi facciamo l'inno Rom, che tra l'altro è un brano bellissimo, e anche i bambini non rom che partecipano a questi eventi sanno benissimo a cosa stanno partecipando, cioè comunque un momento in cui si celebra la cultura romani, si celebrano gli zingari, questi tanto odiati zingari. Comunque l'associazione Acanà è presente nel campo, nei campi rom, in particolare in un campo, sì, anche in questa parola anche non facciamo propedeuticità, facciamo alfabetizzazione, per cui
Ci tengo a dirvi che nei campi milanesi non ci sono attività, pur essendo autorizzati dal comune non ci sono attività, zero, niente. Bambini che passano intere giornate a fare niente, perché spesso non vanno neanche a scuola. Anche su quello, gli operatori del comune arrivano alle 10 al campo, ma arriva alle 8, controlla che vadano tutti a scuola e già sarebbe un buon punto di partenza. Comunque, in alcuni campi veramente la mia attività musicale è l'unica presente e lo sforzo qual è? Quello di dare loro un bagaglio immateriale, un loro patrimonio che è spendibile in qualsiasi momento, perché la vita nel campo comunque è caratterizzata da precarietà, non c'è un pensiero per il futuro, non riescono a immaginarsi dove saranno tra 6 mesi, un anno. Poi i campi si chiamano COT, Centro di Ospitale Temporanea, ma la temporaneità dei campi può durare anche 10 anni. Io ho bambini che sono nati e cresciuti 10 anni. Allora, quindi sono piccola, perché comunque è un'associazione piccola, nata da poco, però ogni anno sta facendo un passo avanti. Quest'anno è nato il coro e il coro ha già fatto 4 concerti anche importanti, insomma, perché a Milano siamo stati invitati da 2 grosse associazioni. Allora, quello vorrei concludere, sì, veramente non posso aggiungere, no, non voglio, è stato detto tutto sull'importanza anche quello che diceva Paolo, del valore sociale del fare la musica insieme, strettamente legato alla qualità dell'esperienza proposta, fondamentale, per cui anche i nostri insegnanti sono molto bravi, sono strumentisti bravi che sanno approcciarsi con una realtà così difficile come quella dei bambini, perché poi c'è anche questa favola che basta che metti in mano un violino a un rom, lui lo sa suonare. Purtroppo non è vero, perché sono bambini che sono indietro su tutto, spesso a 12 anni non sanno ancora leggere e scrivere. E non hanno la manualità fine, non hanno passato i pomeriggi con la mamma a fare i lavoretti e dipingere le cose tutto il tempo in giro, non hanno capacità mnemonica assolutamente, e soprattutto l'autostima sotto 0, quello è tremendo. Allora, ecco, è bello aver sentito questo ragazzo, scusate, ho detto la cosa più importante, questo ragazzo che parla si chiama Alberto Cardararu, è un rom e da 2 anni studia in conservatorio violino. Lui è entrato 2 anni fa, ha fatto un esame splendido e sta suonando, sta studiando in conservatorio, e questo ci tengo, di dare un'istruzione di qualità, perché gratuito non vuol dire scadente, insomma. Quindi la conclusione, cosa posso dire? Che intanto, soprattutto quando si ha a che fare con parti così fragili della società, è fondamentale la relazione. Io, se non avessi un'ottima relazione che si è costruita negli anni con i bambini e soprattutto con le famiglie, io non potrei fare niente, perché il pregiudizio che noi abbiamo su di loro ce l'hanno su di noi, anche peggio, non si fidano assolutamente. E poi soprattutto la mia rabbia è che credo che le istituzioni dovrebbero veramente farsi carico di questi progetti, di questi percorsi, perché non sono aggiuntivi, non sono complementari. Io credo che siano indispensabili, proprio perché attraverso questi progetti credo si possa veramente ottenere un cambio di visione della società. E quindi niente, vi saluto, ho finito. Grazie. Grazie Eliana, e grazie anche ai suoi ragazzi che hanno espresso tutti unanimemente un sentimento di gratitudine, che è legato al fatto non soltanto di essere riconosciuti finalmente, ma di poter dire orgogliosamente chi sono e da dove vengono, che è una di quelle cose che fanno l'uomo l'uomo. E quindi è molto importante che questa sia stata una conquista. Nadia,
Buongiorno. Buongiorno, Nadia è insegnante di storia dell'arte. Sì, anche presso la sezione carceraria del primo liceo artistico a Torino, è presidente dell'associazione Orme e ha avviato un progetto musicale che si chiama In classe si può, che è ispirato al modello del sistema. Sì. E quindi ci deve raccontare delle cose. Sì, buongiorno a tutti, buongiorno a tutte, grazie per averci accolto. Io sono qui accompagnata dai miei colleghi che sono laggiù in fondo e siamo molto felici di poter ascoltare tutte queste testimonianze. Parto da 2 date, il 2009 è l'anno di fondazione di Orme. Orme nasce per una vera e propria chiamata alle armi. Don Luigi Ciotti, presidente di Libere, presidente del gruppo Abele a Torino, chiama alcuni ragazzi di Torino afferenti da alcune associazioni di promozione sociale per fondare un'associazione che porti avanti in maniera proprio combattiva. Uso la metafora bellica perché è la stessa metafora che usava Abreu, che oggi forse è un po' cambiata, il toccare un char che forse un po' si sta negando ultimamente nella logica didattica del Venezuela e nelle logiche politiche, soprattutto musicali, legate a quel percorso. Noi l'abbiamo fatto nostro e a partire dal 2009 abbiamo portato avanti le tematiche della lotta alla mafia, della lotta alla prevaricazione, alla dispersione scolastica, prima dal punto di vista teatrale e attraverso il teatro e la danza, e poi dal 2013 con l'incontro con Susan Seaman in maniera musicale. Abbiamo quindi risposto a un appello che è stato un appello molto accorato di una preside, la preside dell'IC Reggio Parco di Torino, allora Concetta Mascali, che ci chiamava in maniera anche urgente chiedendoci di risollevare le sorti di una scuola che non aveva più iscritti. Non aveva più iscritti perché era stata proprio etichettata come la scuola degli stranieri, la scuola di periferia. Noi abbiamo accolto questa sua chiamata alle armi e dal 2013 non ci siamo più spostati da quella scuola. Abbiamo creato un progetto che è un progetto curricolare, per cui costantemente ci formiamo e costantemente creiamo orchestre in orario curricolare, ma abbiamo creato anche 2 orchestre extracurricolari, quindi orchestre che escono dalla scuola e si aprono sul territorio, un territorio che è molto complicato e molto difficile. E di oggi la notizia è che proprio nel nostro quartiere c'è stata una sparatoria ed è stato coinvolto un ragazzo di 19 anni, quindi insomma non stiamo parlando di quartieri della Torino Bene, ma anche se fossero quartieri della Torino Bene è importante portare un messaggio di questo tipo, un messaggio che non è solo di musica come linguaggio universale, ma è un messaggio di condivisione importante di determinate competenze che sono competenze trasversali, che portano a un'educazione alla cittadinanza, alla formazione di ragazzi che sicuramente avranno facoltà emotive migliori o sicuramente più facili nel relazionarsi senza conflitti con gli altri. Io concludo solo col video che poi vedrete tra poco, dicendovi che questo è un percorso che dura ormai da 12 anni, un percorso fatto di fatiche nel reperimento di fondi, perché io ho sentito di tantissimi fondi e voi sapete com'è difficile reperirli, di sostegni che ci vengono a mancare. È proprio notizia di qualche settimana fa di una fondazione che ci sta per abbandonare, di reti che ci vogliono e con cui collaboriamo, un percorso fatto di fatiche ma anche di tanta unione e condivisione. Io senza i colleghi che sono musicisti, professionisti, non riuscirei a fare nulla di quello che faccio, e questo è importante. La formazione dei docenti deve essere messa al primo punto di questa rete, se si vuole veramente fare, perché ogni ragazzo che esce dal conservatorio deve essere consapevole che non per forza diventerà il Uto Ughi o Muti che abbiamo già citato prima, ma spesso finirà a insegnare in una scuola secondaria di primo grado e dovrà farlo con responsabilità, con onore e con orgoglio, ed è questo che bisogna iniziare a far capire, a ribaltare questa cosa. Ho terminato, ecco il video di Orme. Veramente io mi devo complimentare con l'esperienza che ho sentito e sono molto contenta di venire a Piacenza, perché così mi renderò veramente conto di questo, e ho deciso anche che come dirigente dovrai venire da noi, ma veramente forse dovremmo portare te alla Camera, al Senato a presentare questa esperienza, perché sei molto convincente, quindi veramente complimenti per questa esperienza, per come ci credete, per, insomma,
Sono rimasta molto colpita, ma ovviamente anche di tutti, vabbè, Anna Maria Capra la seguo da molto tempo e sicuramente la testimonianza dell'Istituto Comprensivo di Torino è anche un esempio, insomma. Eliana, anche complimenti, lo sapevamo, ti abbiamo sentito, non abbiamo però capito come è strutturato questo progetto, perché mi interessava sapere se oltre ai bambini rom ovviamente ci sarà, non è che tu li metti tutti insieme da una parte, se no creiamo, ecco, questo non si è capito bene da come ne hai parlato. Ah, l'hai detto? Ecco. E vabbè, l'esperienza della Diego Valeri, insomma, che abbiamo ascoltato qui l'anno scorso, mi sembra. Allora adesso appunto entriamo ancora un più nel vivo e parliamo di metodologia e didattica attraverso anche qui esperienze di formazioni diverse. Io non so se ci sono tutti, ma insomma vi invito tutti a venire. Intanto è collegato, ok. Antonella Riccardo di Scalzabanda. Ciao, buon pomeriggio. Io non vi vedo, però non so, immagino che voi mi vediate, mi sentiate? Perfetto. Ok. 7 minuti. Posso iniziare con la presentazione? Sì. Possiamo iniziare con la presentazione. Ok, d'accordo. Allora, condivido lo schermo. Vedete il mio schermo? Sì. Sì, se riesci a metterlo come abbiamo fatto prima. Ecco, sì. Lo vedete? Sì, va già bene. Se riesci a ingrandire ancora di più meglio. No, a me a schermo intero. L'unico fatto è che in questo modo io non vedo un orologio, quindi datemi un segnale 1 minuto prima dei 7 minuti. Ok, d'accordo, grazie. Sì. Allora, approfitto in modo tale da non perdere minuti preziosi. Sento però un ritorno forte, non so se c'è modo di silenziare il vostro microfono, scusami. Ok, d'accordo. Allora vi racconto brevemente della Scalzabanda. È un progetto che è nato nel 2012, quindi abbiamo una bella anzianità a questo punto. Si tratta di una banda musicale di ragazzi e ragazze, è nata in un quartiere molto popolare della città di Napoli, che è il quartiere Montesanto. Attualmente coinvolge un po' più di un centinaio di bambine e ragazze dai 5 anni in su, e consta di una serie di, come dire, componenti diverse. C'è la Scalzabandina, che è proprio la parte di propedeutica musicale che va dai 5 agli 8 anni. Queste che vedete sono 2 foto di Scalzabandine a distanza appunto di 12 anni, quindi molti dei ragazzi e delle ragazze, bambini anzi, che appaiono nella prima parte della slide in realtà adesso sono più che maggiorenni. Questa invece è una versione un po' più, come dire, recente della Scalzabandina. C'è poi un percorso che si chiama Scalzabanda Junior, che coinvolge bambini dagli 8 ai 13 anni ed è gestito, diciamo, da una direzione di banda, quindi c'è un direttore che dirige questi bambini, oltre naturalmente alle lezioni di strumento che si fanno appunto per gruppi, ovviamente per classi di strumento. C'è poi invece la Scalza Street, che è costituita da ragazzi al di sopra dei 14 anni, è un gruppo di ragazzi e ragazze che si gestiscono in maniera completamente autonoma, quindi fanno loro gli arrangiamenti, scrivono loro, diciamo, scelgono loro cosa suonare, si organizzano e suonano molto in strada. In questo momento, in questi giorni, stanno facendo un tour autogestito in Toscana, sono tra Pisa e Livorno, diciamo, e questa è un'esperienza che, diciamo, li consolida molto sia la loro autonomia ma anche il senso di gruppo. Lo stesso gruppo di ragazzi poi, diciamo, suona all'interno della formazione che si chiama Scalza Big Band, quindi invece questa molto gestita, diciamo, appunto molto strutturata, con direzione di banda e che fanno un repertorio sostanzialmente di tipo jazzistico. In questa slide ho rapidamente inserito quelle che sono le parole d'ordine fondamentali della Scalza Banda, che cercherò molto rapidamente di percorrere in questa presentazione. Innanzitutto le prime parole d'ordine sono inclusione e contaminazione, strada e territorio, networking, quindi rete, incontro e scambio, viaggio, che è una dimensione assai importante per noi, adattatività, autonomia e autogestione, dal singolo al gruppo, al quartiere, alla città, e la sperimentazione.
quella che vedete è un'immagine appunto della Scalzabanda in strada durante una manifestazione appunto organizzata dal Comune di Napoli, tra l'altro. Cos'è e perché è importante questo tema della contaminazione? Perché in realtà l'idea fondamentale della Scalzabanda è quella di creare a partire dall'eterogeneità che esiste all'interno del quartiere, ma che in realtà poi si estende a tutta la città. Attualmente la Scalzabanda prendono parte ragazzi che vengono da molti comuni e zone appunto periferiche intorno alla città. L'idea è quella della contaminazione, cioè dell'inclusione. In altre parole, differentemente da altri progetti che hanno uno focus specifico sul disagio, qui il focus specifico è sul mescolamento, cioè sul valorizzare il contributo che qualunque ragazzo e ragazzo, qualunque sia il proprio contesto di provenienza, e nella Scalzabanda c'è una provenienza molto eterogenea sotto il profilo culturale, sociale, economico, ecco, qualunque ragazzo e ragazza sia portatore di una propria ricchezza, di propri valori, per cui tutti hanno da imparare da tutti. Non è soltanto il ragazzo in situazioni di disagio che ha da apprendere dal contesto, ma spesso è lui stesso portatore di grande ricchezza per tutti gli altri. E tutta questa contaminazione avviene attraverso appunto la pratica musicale collettiva. Ci sono nel gruppo anche una serie di ragazzi diversamente abili, ma appunto in qualche modo lo dico adesso, non è una cosa che normalmente enfatizziamo, fa parte di questa spirito di inclusione, di contaminazione, lasciatemi dire di meticciato, che è una parola che mi piace moltissimo, che caratterizza questo progetto. Quindi la sfida qual è? Quella di costruire attraverso la musica un percorso di, appunto, come si legge in questa slide, definizione di valori sociali condivisi e partecipati nell'ambito della comunità, dai ragazzi alle famiglie, alla comunità e al territorio. C'è da sottolineare rispetto al secondo punto che era nella mia lista iniziale, strada e territorio, che abbiamo scelto di fare una banda e non un'orchestra con una motivazione molto precisa, perché la banda ha molto questo senso di invadere le strade, quindi ha una dimensione pubblica, sociale molto molto forte. La banda va alle persone, non solo le persone vanno ad ascoltarla in sala da concerto, e quindi questo produce in qualche modo un forte senso di identificazione della comunità con la banda stessa. L'altra parola chiave era networking. La Scalzabanda vive all'interno di un ambiente che è una chiesa meravigliosa di Cosimo Fanzago, abbandonata subito dopo il terremoto, insieme ad una serie di altre associazioni, ma fa rete con tantissime altre realtà, con le scuole del territorio, con le associazioni del territorio, con le istituzioni cittadine e con moltissime associazioni e progetti analoghi nel resto dell'Italia e del mondo. Infatti l'altro elemento fondamentale è l'incontro e lo scambio. Non a caso il repertorio che fanno i ragazzi, per esempio della Scalza Street, nasce proprio da tutti questi incontri, cioè suonano quello che hanno imparato confrontandosi con bande e orchestre di varie parti del mondo, così come con artisti di calibro, da Stefano Benni, Micio Capossela, eccetera. Quindi mescolano tutto, fanno ricchezza di tutto quello che hanno imparato dagli altri. Dicevo, la dimensione del viaggio, viaggiamo moltissimo perché è un po' sempre lo stesso discorso, no? In qualche modo qualunque situazione di scambio è fonte di ricchezza. Qui ci sono alcune immagini di alcuni viaggi, uno dei più importanti che noi ricordiamo come maggiore intensità, sicuramente il viaggio a Cuba. Qui ci sono delle immagini che vi rendono l'idea, non spero che le riusciate a vedere bene, della povertà di luoghi con i quali ci siamo confrontati, perché sono stati invitati al Ministero di Cultura cubano appunto a fare un scambio con un progetto analogo lì, e questa è stata un'esperienza ovviamente che non è che ha soltanto arricchito dal punto di vista musicale la Scalzabanda, scusatemi, ma proprio anche dal punto di vista delle esperienze di vita di questi ragazzi che poi hanno molto comunità. Qui c'è un piccolo video. Questo è un momento di una festa all'interno di una casa cubana. Vado avanti purtroppo perché veramente poco tempo. Dicevo, un altro elemento importante è quello dell'adattatività, cioè l'idea che questo progetto non è statico, ma cresce insieme ai ragazzi, e proprio grazie a questo adattarci noi alle loro esigenze che i ragazzi poi non vanno via fondamentalmente. Quindi abbiamo questa comunità di ragazzi anche adesso maggiorenni che continuano a far parte del progetto. Questo in realtà è stato molto chiaro, c'è stato molto chiaro subito dopo il Covid. L'esistenza del percorso della Scalza Street è frutto di questo spirito di adattamento, cioè i ragazzi avevano in quel momento una fortissima esigenza di autodeterminarsi, di una fortissima esigenza di protagonismo, aver dato spazio a loro di creare un percorso in cui sono
sono protagonisti di tutte le scelte, di quello che si suona, di come si suona, di quando si suona, eccetera, è sicuramente stato un elemento di grande forza del progetto, che ha dato possibilità appunto di avere questi ragazzi ancora sotto il cappello Scalzabanda, però con un senso di forte protagonismo da parte loro. L'ultima slide che volevo mostrarvi è questa, legata appunto al percorso dal singolo al gruppo alla città, cioè lavoriamo molto all'interno della Scalzabanda anche sul senso di responsabilità che loro hanno rispetto, non solo rispetto a se stessi, ma proprio rispetto al gruppo, quindi l'essere parte di un gruppo è un elemento fondamentale, e l'essere parte di un gruppo all'interno di una comunità, all'interno di un quartiere. Abbiamo realizzato una serie di workshop con loro, per esempio questo è stata una cosa molto interessante, questo Global Hood Mapping, dove loro hanno, a partire da una mappatura personale, poi sono passati a questo discorso della mappatura di gruppo, fino alla mappatura del quartiere, e in modo da sentire la propria responsabilità come banda che agisce anche in un'ottica sociale all'interno di un quartiere che è molto eterogeneo, molto complesso, molto ricco, molto bello, ma senz'altro un quartiere non semplice come quello di Napoli. Ma ripeto, adesso il progetto si allarga moltissimo, abbiamo moltissimi ragazzi di Scampia, di Caivano, insomma di una zona decisamente più ampia e spesso più complessa, e il fare comunità già nel loro gruppo e poi all'interno del territorio, secondo noi è il valore più importante, oltre a quello musicale, che stiamo cercando di trasmettere ai ragazzi e alle ragazze. Io mi fermerei qui, se sono nei tempi ditemi voi, perché io non riesco a controllare l'orologio. Perfetta. Immagino di esserci più o meno. Devi aprire il microfono. Sì, ora ti sei. Grazie mille Antonella. Allora, pensavo che dopo, se nel dibattito saranno poi delle domande, io le posso raccogliere e inoltrare, poi manderai delle risposte anche da WhatsApp, e poi le inoltrerò eventualmente al pubblico, ok? D'accordo, grazie mille. Più tardi, in ogni caso. D'accordo. Anche in un secondo tempo, io comunque le domande te le manderò, se ci sono d'accordo. D'accordo. Grazie mille, grazie veramente. Grazie a voi. Allora, Andrea Gargiulo, Musica in Gioco della Regione Puglia. Andrea, mi raccomando, visto che siamo noi padroni di casa, magari tu parli 4 minuti e non 7. Io avevo anche, perché mi è arrivato il video di Nadia Bertuglia a questo punto, siccome posso scaricarlo dal mio computer. Sentiamo il video. Adesso tu 2 minuti dopo il video. No, mentre lei cerca, voi scherzate, ma io che ho lavorato appunto per tanti anni vicino a Luigi, a un certo punto lui è diventato parlamentare europeo e mi racconta, e facevamo le prove in ufficio spesso dei suoi discorsi che dovevano durare 2 minuti e mezzo. Al Parlamento europeo questi sono i tempi contingentati che ti danno per dire delle cose anche abbastanza importanti. E mi ricordo che spesso facevamo le prove per cui lui doveva scegliere e selezionare le parole ed essere efficace, ma in 2 minuti e mezzo. Quindi... Vai. Io vado, ho parte il video. Vai. Buongiorno a tutti, sono Nadia Bertuglia, una delle responsabili dell'associazione Orme, che lavora all'interno dell'Istituto Comprensivo Regio Parco di Torino e all'interno dei quartieri più difficili della città di Torino, in orario curricolisti della musica, la sua vita. Joshua Marti. Ciao Joshua, presentati. Io sono Joshua, 17 anni, sono un aspirante musicista, attualmente frequento il... Buongiorno a tutti, sono Nadia Bertuglia, una delle responsabili dell'associazione Orme, che lavora all'interno dell'Istituto Comprensivo Regio Parco di Torino e all'interno dei quartieri più difficili della città di Torino, con questo progetto In classe si può, l'orchestra tra i banchi. Quello che vogliamo fare è portare la didattica orchestrale e inclusiva e collettiva in orario curricolare all'infanzia e alla primaria e in orario extracurricolare, quindi aprendo anche le nostre orchestre al territorio.
Ora lascio la parola a uno dei protagonisti delle nostre orchestre, un giovane che ha iniziato con noi fin dal 2013, un bambino, era un bambino di 5 anni e ora è un ragazzo che ha deciso di fare della musica la sua vita. Joshua Marti. Ciao Joshua, presentati. Io sono Joshua, ho 17 anni, sono un aspirante musicista, attualmente frequento il liceo Lagrange di Vercelli, che è un liceo musicale, e spero il più possibile di entrare in conservatorio molto presto per far di questo la mia vita, esatto. Quando sei venuto in contatto con la musica per la prima volta? Allora, conosco la musica da molto piccolo, tra l'altro con il progetto di Orme, perché si presenta questo progetto l'ultimo anno della materna, quindi all'età di 5 anni, che propone ai bambini di approcciarsi allo studio del violino inizialmente con gli strumenti di cartone. Decido di continuare e quindi fino ad adesso non l'ho mai lasciata. Come descriveresti la tua esperienza con Orme? Allora, sicuramente come un'esperienza bellissima, poiché oltre ad avermi fatto conoscere il mondo della musica, mi ha fatto fare tantissime esperienze, conoscere tantissima gente nuova, ho viaggiato in molti posti d'Italia, suonato soprattutto in molti posti e con molti musicisti bravissimi, quindi penso che la valuterei come un'esperienza fondamentale per quello che è il mio futuro, ecco. Ma c'è qualcosa che avresti voluto fare e non hai potuto fare, o qualcosa che avresti cambiato? Ma diciamo che nonostante sia stata un'esperienza quasi perfetta, forse se avessi potuto avrei iniziato a studiare da piccolino la viola, adesso io sono un violinista e quindi avrei iniziato lo studio di questo strumento più da piccolo e non in seguito da più grande, ecco. E nella vita di tutti i giorni, al di fuori della musica, la musica pensi che ti abbia aiutato in qualcosa in particolare? Penso che la musica mi aiuti tuttora, tutti i giorni. Uno, perché fin da piccolo mi ha aperto la strada e mi ha aperto le idee sul mio futuro, e poi perché in tutti i momenti, belli e brutti, è come fosse una colonna sonora di tutti i ricordi che ho. Consiglieresti di approcciare la musica così come hai fatto tu nel progetto di Orme o in progetti simili a Orme? Consiglierei assolutamente di approcciare in primis alla musica e in secundis al progetto di Orme o a progetti simili, perché è un progetto sano e che fa approcciare a questo mondo in modo sereno e senza alcun'ansia da prestazione, ecco. Quindi se si ha voglia e si vuole mettere impegno in quella che è la musica, penso sia uno dei progetti migliori per iniziare. Hai trovato difficoltà durante il percorso? Ho trovato difficoltà perché quando si è bambini si vede tutto come un gioco, quando poi si inizia a capire che forse quello che si vuole fare nella vita ci vuole lo scatto in più, che all'inizio non è sempre facile, ma se c'è la giusta determinazione e il giusto impegno si può fare. Bene, Andrea Gargiulo. Se metti il video io nel frattempo mi prendo i 2 minuti e mezzo per presentarlo. Distravata. Poi ci sei? Tu lo trovi? Sì. Io vado, allora un attimo metto 2 minuti e 30, vedi, parto. Allora io presento brevemente la didattica reticolare musica in gioco che da 15 anni sperimentiamo appunto in Puglia. È una didattica inattiva, quindi va a modificare gli obiettivi e le modalità di intervento in base ai contesti e ovviamente cerca di offrire al ragazzo una serie di opportunità di esperienza musicale variegata e ricca, partendo dalla body percussion, all'utilizzo delle percussioni, all'utilizzo della vocalità e all'utilizzo dello strumento, questo sia nell'ambito di progetti orchestrali che di progetti corali. Quindi il bambino che fa coro suona lo strumento, il bambino che fa strumento in orchestra canterà, farà body percussion, eccetera. Ognuna di queste attività viene vissuta all'interno chiaramente di un modello ampio e olistico che contamina l'improvvisazione con la lettura, con le pratiche cosiddette formali, con le pratiche tecniche, sempre tutte lette in forma di gioco, quindi
non c'è un percorso precostituito, ma si lanciano degli stimoli, si aspetta delle risposte e su quelle risposte si costruisce un percorso. Questo nel corso del tempo, insomma, a parte le ricerche che insomma presentavo stamattina, che vedrete nel video, e il video dura 3 minuti e mezzo, ci dà degli esiti, diciamo, empiricamente rilevanti. I ragazzi che pur senza aver mai frequentato il conservatorio suonano Rhapsody in Blue in originale, la messa di Puccini, la messa di gloria di Puccini, la Traviata, eccetera. Sul sito musicaingioco.net potete trovare il link al canale YouTube dove potete vedere i visi di questi bambini che hanno iniziato 15 anni fa, la loro evoluzione, chiaramente la loro crescita e la loro evoluzione musicale, perché adesso sono ragazzi che suonano più che dignitosamente, pur non avendo mai frequentato il conservatorio. Negli ultimi 40 secondi racconto questo aneddoto. Abbiamo fatto un concerto al Conservatorio di Bari. Il mio direttore, che è un violinista, dice al nostro primo violino, che è un ragazzo che sta con noi dal 2010, dal primo giorno, aveva una pre-diagnosi di ritardo cognitivo, ma era sbagliata probabilmente, perché adesso insomma fa ingegneria con ottimi esiti. Il direttore dice: perché non ti iscrivi al primo livello? Tu c'hai un livello tale di strumentista che potresti fare già direttamente l'ammissione al primo livello. Il ragazzo risponde: direttore, sono onorato da questa sua richiesta, però sa, io non voglio fare il musicista, io voglio fare l'ingegnere, ma sono un ingegnere più sensibile perché so suonare la musica. Risparmio 3 secondi. 3 secondi di sconto. Faccio partire il video. Sì. Anche del training musicale orchestrale, assieme al piacere insito nel fare musica, quindi della musica di per sé, potrebbero aver favorito la modulazione dei livelli di iperattività. Ora, rispetto alle analisi che abbiamo fatto per valutare la presenza di effetti significativi tra il pre e il post, quindi prima e dopo training musicale, in questi grafici vediamo illustrati in azzurro appunto il gruppo di controllo, quindi il punteggio relativo all'andamento del gruppo di controllo tra il pre e il post test, e in verde invece vediamo evidenziato i punteggi relativi al gruppo sperimentale. Simile risultato l'abbiamo individuato anche per i livelli di iperattività e impulsività, in questo caso con una interazione gruppo per tempo tendente alla significatività. Ma ho ascoltato con estrema attenzione. Io credo che i risultati siano molto convincenti, perché è vero che è uno studio pilota, però voi mi insegnate che avere quei livelli di significatività con un campione così piccolo è molto difficile. Quando questo studio sarà riportato su un campione più grande avrete dei risultati eccezionali, quindi sicuramente incoraggiante, davvero i miei più vili complimenti. Bravo!
Grazie Andrea. Allora Mauro Fiorin, Il giro del mondo in una città, Marghera Venezia, e benvenuto, 7 minuti anche per lei. Buongiorno, io sono Mauro Fiorin, sono insegnante di flauto all'indirizzo musicale di Marghera. Il mio istituto comprensivo si chiama Filippo Grimani ed è noto per la sua multiculturalità. Ci sono una media di 35 etnie nel mio istituto e arrivano, 3 anni fa erano addirittura 46. È chiaro che in un contesto così variegato, così diversificato, l'orchestra come emblema di una società multietnica prevede una progettazione particolare e ho pensato a un progetto che valorizzasse queste differenze, queste culture. Ho fatto un sondaggio prima per vedere quali erano le culture e le etnie maggiormente presenti nell'istituto e in base a quello abbiamo costruito una storia, abbiamo costruito un progetto, un viaggio pensato da una maestra dove un extraterrestre cala, si scende proprio nel giardino dell'Istituto Grimani e i ragazzi presentano il mondo, facendo un giro per il mondo presentano i vari punti maggiormente rappresentati dagli iscritti dell'istituto, dove i ragazzi in primis si presentano perché lo scopo è quello che alla base delle problematiche interculturali c'è la mancanza di conoscenza. Quindi volevo che i ragazzi presentassero la propria etnia, la propria cultura. I ragazzi delle medie hanno portato le immagini, un PowerPoint che è stato proiettato nello spettacolo, con i monumenti più rappresentativi e i paesaggi rappresentativi di queste nazioni. Faccio partire il video e lo commento volta per volta. Tutti i bambini dell'infanzia hanno fatto l'allestimento, la scenografia, l'infanzia ha preparato tutte le bandiere del mondo. Allora, il cursore è qua, vado un po' avanti, questo è il palco. I 5 continenti sono stati disegnati dalle 5 interclassi della primaria, vado veloce, tipo le seconde hanno fatto le Americhe, le quinte l'Oceania, in sottofondo c'è l'orchestra dell'indirizzo musicale, eccola qui, formata da alunni di classe seconda e terza. Questa è la storia che viene raccontata, vediamo se riesco a fare... la prima tappa è negli Stati Uniti d'America, dove l'orchestra suona un brano jazz, si scende poi in Brasile, dove l'orchestra, sempre all'inizio musicale, suona solo bossa nova. In mezzo ci sarebbe anche, non si è visto, l'ho saltato, un laboratorio di espressione corporea che intona canti tipici degli Stati Uniti. Qua siamo già in Africa, sì, vedete l'immagine dell'Africa, l'orchestra suona un canto Zulu. Qui in Africa un laboratorio dell'infanzia ha allestito una scenografia e un canto zimbolè. È un po' veloce. Siamo in Est Europa, in Ucraina, dove il piccolo coro dell'orchestra ha cantato assieme al pubblico un coinvolgente canti dell'Est Europa. Bangladesh, un gruppo vocale strumentale di ragazzi bengalesi. Questa è stata una grande vittoria perché loro sono molto diffidenti nei confronti della musica in genere, e farli suonare e cantare è stata una sfida vinta molto molto importante. In Cina l'orchestra ha suonato un brano cinese, di cultura cinese. In Oceania
Il viaggio continua in Oceania, una classe seconda ha allestito la danza Maori. Vediamo. Poi infine il viaggiatore è tornato a Venezia, dove il grande coro scolastico ha cantato 2 canti in dialetto veneto, con la base strumentale, e il tutto il progetto, praticamente, poi ci sono i titoli di coda, voleva rappresentare questo progetto che Marghera non è altro che un piccolo mondo dove il tutto già coesiste, è già un viaggio, girare per Marghera è già un viaggio culturale in giro per il mondo. Grazie. È un progetto che è durato 1 anno, ma avete intenzione di proseguire oppure è stato un progetto così? Già faremo, stiamo facendo stavolta nel tempo. Ecco, ok. Bravo. Bene, bravo soprattutto perché... poi complimenti, ha risparmiato 1 minuto e 14 secondi. Perché abbiamo bisogno di fondi, finanziamenti anche adesso. Allora, Giuseppe Mallozzi, Giuseppe, Orchestra Sinfonica dei Quartieri Spagnoli di Napoli. Che sono musicista, io ti chiamero da là. Grazie. Allora, la didattica dell'orchestra si è andata via via configurando attraverso la risposta che si aveva dai giovani musicisti. Premetto che io non li chiamo mai ragazzi. Quando facciamo le prove, io dico: signori, devono avere la percezione di essere realmente in una situazione importante, grande e vera. Quindi, e anche quando qualche maestro dell'orchestra dice: ragazzi, io chiedo che vengano chiamati signori tutti. E questo è un punto molto, molto importante. Allora, purtroppo ho avuto molta difficoltà con i maestri, perché i maestri ripetevano lo stesso schema di insegnamento del conservatorio. Come funziona il conservatorio? Il conservatorio funziona: se io voglio fare il costruttore di sedie, devo studiare la sedeità dell'universo. Dopo che ho studiato la sedeità dell'universo, posso cominciare a costruire una sedia. E invece la piramide è capovolta. Cominciamo a costruire una sedia, poi si vede. E questa è stata una grande difficoltà, per cui a volte ho dovuto anche allontanare, perché quando poi dicevo: guarda, cerchiamo un approccio in un altro modo, no, ma io so quello che devo fare. Allora a quel punto ho detto: prendo io in mano la situazione, in questo senso. Allora, premetto che la musica si può imparare solo sulla musica. Esercizi non esistono, va bene? L'esercizio è un universale che non esiste nella realtà. Il solfeggio così è stato un grande killer della musica, un serial killer. Molti hanno lasciato per questo proprio. Quindi il contatto è con la musica. Io ho scelto un brano che, allora, intanto dico ai giovani musicisti, dico che chi suona è il cervello, quindi bisogna insegnare al cervello che tutto il corpo ha una sua intelligenza. Quindi sullo strumento si comincia dalla postura proprio dello strumento. Sul violino si mettono subito tutte e 4 le dita in posizione, si sta, perché bisogna insegnare alla mano qual è la postura. Per quanto riguarda poi la lettura dei suoni, un giovane musicista si devono formare le sinapsi giuste, i neuroni si devono collegare in modo giusto. Allora io ho scelto il primo contrappunto dell'Arte della fuga di Johann Sebastian Bach. Il primo contrappunto perché abitua, oltre alla propria parte, abitua a potersi confrontare con le altre parti. I suoni
esercitano una forza gravitazionale tra loro. E come i suoni esercitano una forza gravitazionale, così anche le idee musicali, per cui un'idea musicale data in tempo successivo ma uguale tende a farsi, tra virgolette, aggiustare e quindi a invece mantenere un'indipendenza. E l'arte della fuga questo lo fa. Per cui ho smontato il primo contrappunto. Allora, quindi parallelamente al lavoro di postura, premetto che si fa anche un laboratorio da parte di un nostro maestro Facundo subito di suonare, anche se appena arrivano fanno suono, esercizi fisici, queste cose qua, e personalmente anche delle improvvisazioni, pure su persone che non hanno mai toccato uno strumento, per esempio sulle favole di Esopo. Ci è capitato un Erasmus, noi abitiamo in una scuola, conviviamo in una scuola, e è venuto un Erasmus da varie parti d'Europa, greci, croati, turchi, eccetera. Abbiamo preso la fiaba di Esopo, il lupo e il topo. Ci siamo divertiti un mondo, perché fare per esempio la notte, come fare la notte, no? Allora cercare il tipo di suono così sullo strumento, e questo aiuta anche ad esplorare lo strumento. Torniamo poi a come poi dotare delle conoscenze adeguate per poter fare musica. Allora io apro questo, eccolo qua. Allora, questa è una parte del primo contrappunto dell'arte della fuga. Ho preso i singoli suoni. Allora, la musica, come giustamente insegna Andrea, è un evento complesso. Complesso non significa difficile, ma significa formato da più elementi semplici. Il pentagramma ci dà due informazioni: che suono è e quanto dura. Se li mettiamo insieme diventa complessa la cosa, ma se smontiamo la cosa e vediamo solo l'altezza dei suoni, sopra io metto il modello, stanno lì. E il giovane musicista si deve andare a cercare che nota è quassù. Se lo cerca una volta, 2 volte, 3 volte, non se lo cerca più. E questo è. Fatto questo, dopo questa parte, c'è la parte delle durate dei suoni, l'altro elemento. Allora, tutti quanti noi siamo figli, tutte le persone che facciamo musica, siamo figli della divisione. Cioè la semibreve che si divide in 2 minime, che si divide in 2 semiminime e così via. Questo sistema qua, che non viene detto, è stato creato da Filippo De Petrucci per scrivere la musica, ma non per farla. La musica si fa con il ritmo. Il ritmo, cioè la pulsazione, sta alla musica come il sangue sta alla vita, uguale, proprio, uguale. Per cui ho fatto un altro schema. Mi faceva piacere di condividerlo, questo. Eccolo qua. Allora, questo è il quartetto dell'arte della fuga. Logicamente prendo una singola parte. Sopra c'è tutta la pulsazione ritmica e io spiego a loro le singole durate quali sono. Una minima dura 4 impulsi, una semiminima 2, una croma 1, e fanno un primo lavoro di corrispondenza. Dopodiché questo si fa con la voce, e dopo aver fatto con la voce si fa con lo strumento. Posso garantire che se uno riesce a fare questo, io prendo 2 settimane con ognuno, devono venire ogni giorno, devono studiare con me. Peppino, abbiamo raggiunto i 7 minuti, quindi se puoi... Un minuto ti diamo. Perché la cosa più difficile è imparare a studiare. Molto spesso si dà la lezione, il ragazzo non sa cosa fare, chiude e non studia. Invece bisogna che il maestro studi insieme cioè che l'allievo studi insieme al maestro, quindi per 2 settimane, dopodiché in grado di fare questo brano. Sarebbe anche un'altra cosa, però la evito. Va bene? Grazie. Sì. Io ringrazio molto Annalisa perché giustamente prima mi ha detto sì, ma tu parli di disegni di legge, ma i disegni di legge è la strada peggiore per ottenere qualcosa.
Io ti ringrazio. No, non è che è peggiore. No, volevo solo specificare, no, che quando si dice bisogna fare una legge, voi dovete sapere che in Italia, in Parlamento, vengono depositati ogni anno almeno 300 disegni di legge. Di questi disegni di legge ne vanno avanti soltanto l'1%, se riescono ad essere discussi. E molti di questi che iniziano la discussione non vanno mai in porto perché il governo poi cade. Ecco, quindi quando si dice è vero dobbiamo fare una rivoluzione, la vera rivoluzione che noi dobbiamo fare è creare una massa critica potente che arriva dal basso, numerosa e coesa, che a un certo punto possa far cambiare l'idea ai decisori politici sull'importanza appunto di quello che noi vogliamo proporre alla loro attenzione. E fin quando i musicisti, le persone che lavorano a scuola, il mondo della cultura continueranno ad andare avanti in modo diviso, non riusciremo mai a far capire quanto invece questo popolo sia importante che lavori insieme, perché la politica purtroppo ragiona in questo modo. Allora è vero che Giuseppe dice dobbiamo comunque creare anche dei professionisti della musica, ma il nostro compito principale è quello di creare un popolo colto che possa poi diventare decisore politico e capisca quello che succede, quello che serve. Ecco. Quindi, no, volevo precisarla questa cosa, noi non stiamo lavorando per adesso o per domani, noi stiamo lavorando per un futuro purtroppo che non vedremo e di questo ne dobbiamo essere responsabili. È vero che ognuno di noi vorrebbe ottenere delle cose, vorrebbe lavorare con tranquillità, con agio, vorrebbe avere finanziamenti, però ci sono qui esempi di come si possono ottenere finanziamenti anche durevoli con la forza delle idee, della progettualità, la capacità di comunicazione. Ci vogliono tante forze, tante competenze che non possono essere soltanto quelle dell'artista. La figura dell'artista oggi con il mecenate non esiste più, purtroppo. Ecco, questo tanto per essere un po' forse cinici, perché mi dicono sempre che io sono però questa è la posizione realistica, perché noi dobbiamo fare i conti fra un principio di realtà e un principio di possibilità e questi due mondi si devono coincidere in un progetto che rafforzi. Io faccio sempre l'esempio del vulcano. Il vulcano ha una forza che a un certo punto, se esplode, può rovinare intere città, paesi. Ecco, questa forza vulcanica noi la dobbiamo ottenere con l'unione e veramente la capacità di convincere. Ecco. Quindi volevo solo dire questo, non perché il disegno di legge non sia importante. Adesso abbiamo Marco Giovinazzo. Buongiorno a tutti, io sono Marco, rappresento l'associazione Tantando di Aosta, un'associazione piccolina che però ormai siamo un po' tutti vecchietti, è nata nel 99. E ringrazio intanto tutti gli organizzatori, Gianni che mi ha portato qui, perché sicuramente dopo una giornata del genere io almeno personalmente esco più ottimista di come sono entrato qui, quindi grazie. Il Tantando si occupa da tempo di cultura extraeuropea attraverso le percussioni, sono un percussionista, ma con l'andare del tempo ci siamo resi conto che questa nostra passione per le percussioni, ma soprattutto per i popoli lontani dalla nostra cultura, era semplicemente un pretesto per conoscere e costruire dei progetti. Noi siamo appassionati di costruire progetti, a volte vengono bene, a volte male, e comunque noi continuiamo sulla nostra strada. Siamo tutti volontari, è un'associazione no profit. 3 anni fa siamo diventati un'associazione di promozione sociale perché appunto sul consiglio di amici eravamo più verso quel versante che non su quello culturale. Una piccola appunto presentazione perché vi faremo vedere un video di un esperimento di un'orchestra inclusiva con ragazzi con disabilità e non, che si chiama Symphony Taxi Orchestra, che è la naturale evoluzione di un percorso nato nel Dipartimento Disabilità della Scuola di Formazione e Orientamento Musicale dove insegno,
ad Aosta, e avevamo bisogno di un'orchestra, che a Aosta non c'è una cultura orchestrale, per dare la possibilità ai ragazzi di suonare in un'orchestra, ma soprattutto in un'orchestra particolare, cioè dove l'umanità fosse una cosa molto importante, cosa che purtroppo alcuni ragazzi professionisti nel tempo rischiano di perdere. Nel 2016, grazie alla sensibilità appunto di alcune persone, tra cui uno dei miei collaboratori che è Paolo Salomone, e allo stesso Gianni Nuti, che allora nel 2016 era il coordinatore della nostra scuola, abbiamo formato questa orchestra, che è un'orchestra un po' particolare, nel senso che non ha un repertorio fisso, non ha un direttore. L'unica nostra forza riteniamo che sia quella di essere tutti volontari, avere una sede che è quella della nostra associazione che mettiamo a disposizione, quindi abbiamo bypassato il problema che ho sentito prima, è uno dei pochi problemi che non abbiamo, poi ne abbiamo tanti altri, e soprattutto ogni ragazzo è seguito da un insegnante. E quindi il compositore o l'arrangiatore è in contatto con questa equipe, per cui gli arrangiamenti o le improvvisazioni, queste non sono mai troppo casuali, ma teniamo sempre conto della competenza del ragazzo e della sua crescita didattica. Cerchiamo di affrontare vari stili musicali, abbiamo iniziato con un repertorio classico, tra cui Prokofiev, Morricone, eccetera. E abbiamo un repertorio, degli arrangiamenti sul concetto di improvvisazione della Serenata per un satellite di Maderna, ma quello che vi faremo vedere oggi è un viaggio che abbiamo fatto per Rinaldo, un festival quest'estate, dove abbiamo eseguito un brano, la tematica era il pianeta, l'ambiente e la sostenibilità ecologica, un brano che parla appunto di foreste, un brano per 2 marimbe, orchestra e percussioni vegetali. Forse sì. Nel frattempo ne approfitto per dirvi che non c'è tempo di presentare un altro progetto. In realtà mi interessava molto farlo, perché è un progetto che forse può interessare tutti quanti. Abbiamo la fortuna con la nostra associazione, che è un'associazione che ha voglia veramente di lavorare per costruire qualcosa. Abbiamo un festival che si chiama Presenti a novembre, ed è un festival che per adesso è piccolino come siamo noi, ma vuole crescere, ed è un festival inclusivo, cioè che invita tutte le realtà che si occupano di categorie fragili, musica, arte, eccetera. Quindi vi inviterei a informarvi, e soprattutto se avete voglia di fare delle proposte, noi volentieri, soprattutto magari i ragazzi che sono più vicini di Torino, eccetera, noi siamo aperti a costruire una rete con tutti voi. Grazie. Chiamo intanto Francesca Abitabile mentre cercano di risolvere. Musica libera tutti, pratiche quotidiane per crescere insieme, Scampia, Napoli. Nel frattempo ci dici qualcosa? È tutto nel frattempo. Allora, tutto nel frattempo. Allora, buonasera, sono Francesca Abitabile, la vicepresidente dell'associazione Aquas, Animazione Quartiere Scampia, che è a Napoli, nel quartiere di Scampia, che si occupa tra le altre cose di questo progetto che si chiama Musica libera tutti, pratiche quotidiane per crescere insieme a Scampia a suon di musica. Sono molto contenta di essere qui, quindi ringrazio gli organizzatori, Giuseppe che ci ha invitato, e mi sono sentita subito a casa, perché diciamo ci siamo riconosciuti subito nel manifesto delle orchestre sociali, ci sentiamo pienamente in sintonia. Ora il tempo è poco, quindi non dirò tutto, sicuramente per chi vuole ci possiamo fermare a chiacchierare dopo magari per approfondire delle cose. Partirei dal titolo, no? Mi vorrei collegare un po' ad alcune delle cose che sono state dette, non per ripetere ma per vedere gli agganci. Allora, il titolo principale è Musica libera tutti, quindi il focus è su questo libera,
nasce proprio sull'idea delle opportunità da dare a tutti, anche in un contesto come quello di Scampia, che è famigerato, e sicuramente oggettivamente ci sono una serie di indicatori sociali che ci dicono le difficoltà del territorio, dalla dispersione scolastica al tasso di disoccupazione, di popolazione carceraria. Sicuramente ci sono delle povertà importanti. Allora l'opportunità è quello di dire: tutti possono accedere anche alla scoperta della bellezza della musica, come della cultura in generale, no? Un po' Gianni Rodari diceva: non perché tutti siano artisti, ma perché nessuno sia schiavo, no? E mi piace collegarmi con quello un po' che è stato detto prima. Noi non vogliamo formare musicisti, non è l'obiettivo principale, vogliamo dare la libertà. Se uno vuole diventare musicista siamo felici, se uno vuole mettere nel proprio bagaglio, no? Come l'ingegnere violinista, la bellezza anche solo di conoscere, no? Io dico, già un bambino che ha conosciuto un violoncello, che prima non sapeva nemmeno cos'era, ha comunque allargato il suo immaginario, no? Ci ricordiamo Don Lorenzo Milani che dice: aumentare le parole significa aumentare il poter conoscere. E sottotitolo: pratiche quotidiane per crescere insieme a Suon di Musica Scampia. La parola insieme per noi è parola chiave, proprio perché diciamo anche noi, folgorati dalla conoscenza dell'esperienza venezuelana di Abreu, siamo nati nel 2011, non conoscevamo questa esperienza, ma abbiamo subito identificato, no, un po' di caratteristiche che ce la rendevano un'esperienza vicina, simile. Mi ricordo di uno dei film girati, no, in cui si racconta l'esperienza del Venezuela, in cui c'è una delle educatrici che dice al ragazzo: il barrio è nella tua testa. E a Scampia c'è un po' questo problema, no? Che è un quartiere che viene considerato un quartiere ghetto, e qualche volta anche gli abitanti di Scampia si considerano, no? Un po' un ghetto, e quindi ci sono delle barriere invisibili ma che esistono, e invece l'obiettivo è quello di romperle queste barriere, riuscire a superarle. Come si fa? Appunto con l'acquisizione sicuramente di una competenza, la competenza rafforza, ma anche poi con le reti, no? Questa è una delle reti a cui si può partecipare. Partecipiamo a tante reti: la rete delle associazioni nel territorio, la rete delle orchestre sociali a Napoli, le reti nazionali, le reti di progetti educativi. Crediamo molto in questo cooperare, in questo mettersi insieme. Anche qui, no? È la metodologia che si fa cammino, che si fa operatività effettiva, e quindi è molto importante. Quindi impariamo tante cose. Mi piace quello che è stato detto, no? Della ricercazione. Anche per noi è così, siamo nati nel 2011, ma ogni anno cambiamo qualcosa, impariamo, stiamo crescendo anche noi, un po' quello, ripeto quello un po' che ha detto Scalzabanda, anche noi abbiamo i bambini del 2011 che oggi sono ragazzi grandi, e nell'ottica della generatività, che è un'altra parola chiave per noi, è molto importante per noi valorizzare anche la presenza di questi ragazzi, e quindi abbiamo creato questa figura degli assistenti ai maestri. Nell'ottica dell'educazione tra pari, i ragazzi più grandi aiutano i più piccoli e sono un po' il nostro tesoro più prezioso. Anche questo eterogenei, alcuni abbiamo avuto i primi laureati triennali al conservatorio, ma altri fanno altro, però è bello comunque che loro trasmettano con passione questa esperienza, quanto hanno imparato ai più piccoli. Ci dà proprio l'idea di un laboratorio attivo. Ci piace pensarci come comunità educante, una comunità innanzitutto perché è formata da persone, forse un po' banalmente, che si vogliono bene. C'è un gruppo che è anche un gruppo di amici, gruppo di persone locali, per cui da noi non c'è distinzione netta tra operatori e utenti. Siamo una comunità che cresce insieme. Mi trasferisco? Si può sì. Anche questo di Marco, ma però... Questi siamo noi. Questo è il centro Ortalo, che è il luogo fisico. Scusate.
è il luogo fisico dove teniamo le nostre attività principali. Tra gli obiettivi, promozione socioculturale attraverso la musica, musica come strumento di crescita, ovviamente crescita ad ampio raggio, quindi questa è una delle manifestazioni per la pace a cui abbiamo partecipato. Qui c'è l'incontro, ci piace far vedere il nostro incontro con Abreu nel 2012, quando l'orchestra Simon Bolivar venne a Ravello al festival di Ravello e partecipammo alle prove generali, potemmo assistere, e quindi qua vediamo una piccola Teresa che suonava il violino, che ha avuto la fortuna di dare la nostra maglietta al maestro Abreu. Qui abbiamo un po' la struttura dei laboratori, sono basati sulla musica d'insieme, quindi rispetto a quello che è stato detto prima non abbiamo le lezioni individuali, ma tutti i laboratori sono collettivi, 2 ore a settimana di strumento più il laboratorio orchestrale sempre di 2 ore, musica in gioco, abbiamo copiato il nome dall'esperienza di Andrea per i più piccolini, e il coro, e poi la musicoterapia, no? Un po' quello che si diceva prima, il laboratorio delle diverse abilità. La partecipazione è gratuita, gli strumenti sono dati in comodato d'uso gratuito. Quest'anno abbiamo 130 iscritti, quindi diciamo dal 2011 ad oggi pensiamo siano passati 1 migliaio di bambini e ragazzi, molti da Scampia, altre zone dell'area nord, ma non abbiamo le porte chiuse, le porte sono aperte a tutti, diciamo, quindi vengono anche persone da altri quartieri, e per noi è molto molto importante la ricaduta sulle famiglie e la comunità del territorio. Eccoli qua, questi sono i nostri ragazzi che ci fa piacere vedere. Questa è Teresa, la bimbetta di prima che è diventata grande, e quindi lo staff organizzativo è formato dai volontari, mentre i maestri vengono leggermente retribuiti. Cerchiamo di privilegiare per quanto possibile giovani musicisti del territorio. Sapete che Napoli, come altre città, ha un grave problema di disoccupazione, specialmente disoccupazione giovanile, quindi ci fa piacere contribuire, anche se poco, diciamo, a valorizzare la competenza acquisita. Cioè, per noi è importante che i bambini e i ragazzi sappiano che vale la pena studiare, vale la pena anche iscriversi al conservatorio, vale la pena investire anche nella musica, perché poi ci può essere un futuro. Poi c'è il coinvolgimento molti dei genitori. L'orchestra, non ripeto, insomma, perché penso che il tempo sia scaduto, quindi l'importanza dell'orchestra la sappiamo. Volevo dire solo, se posso ancora, questo sulla bellezza, perché stamattina si era parlato della bellezza, non della bellezza classica ma della bellezza umana. Questo è uno degli eventi più importanti e belli per il nostro territorio, che è il Carnevale, organizzato dal Gridas, Gruppo Risveglio dal Sonno, la prima associazione nata a Scampia, no? E qui vediamo il contrasto tra quello che non è la bellezza, no? I muri sciupati, rovinati, ma la bellezza dei bambini, del colore che si può fare, che si può formare. È uno degli obiettivi, è anche quello di andare in giro per l'Italia. Le nostre risorse economiche non ci permettono per ora di andare all'estero, però ogni anno abbiamo l'obiettivo di un viaggio che vuole anche essere un viaggio di incontro con altre realtà italiane. Qui all'Arena di Verona abbiamo portato i ragazzi a vedere, ad assistere all'Aida. Riccardo Muti, per noi è stato un incontro felice, perché un po' ci ha accreditati, diciamo, ma questi allora veramente, diciamo, esistono, allora veramente suonano. E poi devo dire che la relazione che lui ha avuto con i ragazzi è stata di estrema dignità, estrema serietà, quindi loro si sono sentiti veramente valorizzati, capiti? È stata una cosa bella, e ha citato questo proverbio giapponese che a forza di pensare ai fiori, che i fiori crescono, e per noi è un po' un principio pedagogico bello, importante. Grazie. Grazie Francesca. Auxilia Foco, Manincanto, progetto musicale dell'Associazione Down di Torino. Vai.
Tanto puoi dire, puoi fare prima il video? Allora, intanto volevo ringraziare per essere stati invitati qua dall'organizzazione. Volevo fare un grazie a Johnny e Naibet, ma soprattutto un grazie a due persone straordinarie che sono qua in sala e hanno supportato me, mi hanno sopportato fino ad ora, e sono Carlo e Gian, marito e figlio, che sono in mezzo al pubblico e senza i quali io non sarei qui. Voglio iniziare con questo video perché voglio dar voce ai nostri ragazzi e poi lo commenterò. Bene. Com'è stato il concerto, Carlo? Com'era? Bello? Per me questo concerto è il simbolo di stare insieme, accompagnati dalla musica. La musica, per tutto il nostro gruppo di Manincanto, è un regalo. Volevo ringraziare tutto il pubblico per essere venuto. Questo concerto lo porteremo tutti nel cuore. Questo concerto che abbiamo fatto l'abbiamo fatto con tanto amore, con tanto cuore. Sono Naibet e Johnny ci hanno detto il cuore e l'anima. Stare tutti insieme a fare una musica da Dio. E per me non dimentico mai quello che avete fatto per noi. Questa musica ci ha fatto tanto per noi. Mi sogno a stare insieme a tutti i gruppi. Grazie per questo applauso che io ritengo dato ai ragazzi che ci hanno messo veramente l'anima. Io sono una figura un po' atipica perché sono una pediatra,
ma sono anche la referente musicale del Coro Manicanto dal 2014, anno in cui l'abbiamo fondato insieme al presidente dell'Associazione Down, Giancarlo Negro, insieme a Sabina Colonna Preti, a Johnny Gomez e Naibet Garcia. Come avete visto, questi ragazzi hanno delle evidenti difficoltà, quelli che ci hanno lasciati diciamo, il permesso di intervistarli, hanno avuto evidenti difficoltà di espressione del linguaggio, però sono funzionali all'orchestra. E quindi, ecco, quello di cui oggi vorrei parlare, al di là della gioia che esce fuori dalla loro gratitudine e anche dal desiderio di mettersi alla prova e anche di sentirsi capaci per suonare come tutti gli altri, più che di un metodo vorrei parlare dei prerequisiti, secondo me, del concertare. Il prerequisito fondamentale è, secondo me, lo spazio della concertazione, cioè le persone con disabilità dovrebbero avere uno spazio sempre nell'orchestra e nel coro. Quindi i brani eseguiti dovrebbero essere riadattati avendo ben presente cosa possono fare e non possono fare queste persone per non creare inutili frustrazioni. Realismo negli arrangiamenti e nella scelta degli strumenti pensati per loro. Avete visto che alcuni suonavano le campane musicali, altri suonavano i glockenspiel. C'era nel nostro gruppo ci sono state persone con ritardo cognitivo, con autismo e anche un gruppo di persone sorde che erano quelle che suonavano i triangoli nel concerto. Quindi sapere che strumento dare loro, perché non devono essere degli strumenti per finta e una musica per finta, ma devono proprio essere messi in grado di contribuire con la loro azione alla orchestra, alla concertazione dell'orchestra così come è stata pensata da Abreu. Il secondo spazio è uno spazio di conoscenza. Bisogna conoscere, aver presente, se si insegna musica ai nostri ragazzi, cosa sono e in cosa consistono le diverse disabilità, per sapere come comportarsi, cosa chiedere, cosa non chiedere, dove spingersi, dove no. È fondamentale conoscenza delle principali forme di disabilità come l'autismo, le diverse forme di autismo, la DHD, il DOP, il DSA, i principali ritardi congeniti acquisiti, la sordità, la cecità, una paresi motoria, perché questo è un prerequisito senza il quale poi non si può fare musica. Scusa, l'ultimo minuto perché abbiamo già superato i 6 Okay. minuti. Grazie. Un altro spazio che io chiedo è uno spazio politico che in realtà c'è già, perché dopo l'approvazione della Convenzione ONU per le persone con disabilità diventata legge dello Stato italiano nel 2009, il desiderio di fare musica è diventato un diritto, deve essere accolto come un diritto, perché la Convenzione dice che le persone con disabilità devono essere messe a disposizione di avere una vita normale e deve essere la società ad aiutarli ad abbattere le barriere che possono essere barriere architettoniche o barriere diciamo mentali, di conoscenza, e quindi i facilitatori. L'ultimo, lavorare in equipe, non si può lavorare da soli. L'equipe che noi abbiamo a Manincanto prevede uguale dignità per i musicisti, per chi procura i fondi, per i volontari, per chi si occupa del progetto musicale, perché è un movimento circolare in cui ognuno viene diciamo, arricchito dalla conoscenza degli altri e la somma, diciamo, il risultato finale del gruppo è più della somma delle singole parti. Ultimo, uno spazio al futuro, spazio per crescere, perché noi questi ragazzi li abbiamo presi nel periodo della scuola secondaria di primo grado, sono 10 anni che li seguiamo, dopo la scuola secondaria di secondo grado c'è il vuoto assoluto, soprattutto per le persone con disabilità, e la musica è veramente qualcosa che li aiuta a uscire fuori, a sentirsi capaci e a realizzare la loro vita. Ho finito. Grazie. Pietro Marchese? Bene, Pietro Marchese, Orchestra Quattro Canti di Palermo. No, i tuoi 7 minuti. No, alla fine. Preferisci stare con Pietro? Alla fine.
Sì, salve a tutti. Io comincerei dal nome dell'orchestra, Quattro Canti. Quattro Canti, per chi non lo sapesse, è un luogo di incontro, è il luogo di incontro dei due assi su cui si sviluppa la città antica di Palermo. Da nord verso sud, da sud verso nord, tutti si possono ritrovare in questo posto, e in questa orchestra si possono ritrovare tutti i ragazzi del centro storico di Palermo, e si sono ritrovati. Dall'anno scorso l'orchestra ha aperto le porte anche, non che prima fossero chiuse, però le ha aperte pubblicamente con una pubblicità insomma più ampia a tutta la città. Quando nel 2012 Padre Bucaro mi chiamò per costituire un gruppo di insegnanti che potesse portare avanti questo progetto, ci siamo ritrovati con 50 ragazzi, di cui più della metà venivano da paesi stranieri, che probabilmente non avrebbero mai avuto accesso alla possibilità di studiare musica, uno strumento, ma completamente. Molti erano in situazioni economico e anche culturalmente veramente in situazioni molto difficili. Ho costituito, chiamando innanzitutto gli amici che consideravo sia musicalmente come musicisti persone valide, ma umanamente anche perché non sapevamo, ad essere sinceri, come procedere. Sicuramente abbiamo messo al primo posto l'aspetto umano, senza mettere in secondo piano quello tecnico. E così abbiamo cominciato, tenendo conto anche delle indicazioni che ci venivano date sia da un breve incontro che abbiamo avuto con due insegnanti venuti dal Venezuela, e poi anche da due maestri della Sanità Ensemble, che ci avevano consigliato di cominciare con dei brani ritmici, insomma così. E i primi 3 mesi siamo andati avanti così. Considerate che dopo circa 2 mesi hanno fatto un primo concerto, un brano soltanto, divertendosi questi ragazzi. All'interno dell'orchestra questi ragazzi non conoscevano neanche l'esistenza degli strumenti, quindi noi li abbiamo affidati senza preselezione, senza ascoltarli, senza chiedere loro cosa volessero suonare, anche perché conoscevano solo il violino degli strumenti dell'orchestra, dopodiché conoscevano la chitarra e il pianoforte. E io dico sempre che lo Spirito Santo ci ha aiutati, perché il 100% dei bambini ha imparato a suonare, e questo per me era un miracolo, visto la provenienza. Noi arriviamo da percorsi istituzionali, dal conservatorio. Non avevano studiato, non hanno fatto mai uno studio a parte di solfeggio, ma sempre applicato ai brani. Dopo circa 3 mesi di attività abbiamo conosciuto una insegnante violinista che veniva dal Venezuela, dal sistema, che si chiama Nerea Maestro Fernandez, e lì ci ha proprio aperto un mondo al quale io non ero pronto, ma da lì in poi è stato un'esplosione. Ci ha portato dei brani troppo difficili per quei bambini. Dice: no, non ti preoccupare, metti il dito qua, di come devono fare, e loro lo fanno. E così è scattata una molla esponenziale che ci ha consentito di sviluppare anche un repertorio molto complesso in breve tempo. Quindi l'aspetto tecnico è facilmente, da quello che è la nostra esperienza, lo posso raccontare, è facilmente risolvibile. Quello umano che si è instaurato tra gli insegnanti e i bambini è come quello familiare, cioè io glielo dico, per me siete come i miei figli, ma non lo dico tanto per lo dico anche un po' commosso, perché vedo il legame che si è creato tra me e loro, e tra loro e i relativi maestri, e abbiamo visto anche il cambiamento di quanto loro si sono voluti bene nel tempo, perché all'inizio questi 50 bambini, anche se venivano dal continente africano, ma fra di loro non andavano per niente d'accordo, gli insulti e le liti, però in breve tempo questo è cambiato grazie al supporto di questi insegnanti che sono stati fantastici. Cosa mi premeva dire? Purtroppo, visto le condizioni, ci siamo scontrati con delle realtà particolari, familiari, dove un genitore non consentiva alla figlia di studiare il flauto e lei voleva suonare, se ne andava in bagno a studiare. Dopo un po' ha dovuto mollare, non sapevamo cosa fare. Abbiamo perso un ragazzo dello Zen,
che aveva le radici nei quartieri storici, c'era la famiglia, perché il padre era stato arrestato, i fratelli erano stati arrestati per quello che faceva, e lui, pur avendo un potenziale enorme come contrabbassista, ha dovuto lasciare perché doveva sostenere la famiglia. Dal punto di vista, noi ci siamo sentiti impotenti in come fai a sostenere, stiamo parlando, non c'era ancora un reddito che lo Stato poteva dare alla famiglia in caso di bisogno. E questi sono è un rammarico, cioè quando quando non si può sostenere o salvare qualcuno che si trova in condizioni difficili, questo è una cosa che è come un dolore che si porta, ecco. Cosa dire? Le altre cose sono state dette, i ragazzi sono cresciuti, si aiutano a vicenda, se arrivano ragazzi nuovi li prendono e li aiutano a imparare le parti. Forse una cosa particolare che faccio dopo l'esperienza di Nerea, ma questa mentre prima davo le parti ai singoli insegnanti per fare lezioni di gruppo, io li metto direttamente a prima prova sui leggi e loro leggono all'impronta. Non so come facciano, io mi sono sempre chiesto come facciano, perché poi a casa non studiano, io lo so, però riescono a suonare anche bene. Metto le parti e concertiamo il brano nuovo, magari io lo suono anche alla tastiera. Adesso quelli grandi, perché l'orchestra è formata da due settori, quelli che hanno cominciato nel 2012 e quelli che invece sono giunti l'anno scorso, ad aprile dell'anno scorso, sono 27 ragazzini dai 6 ai 12 anni circa. E mentre quelli grandi suonano brani complessi subito a prima prova, e questo è per me un risultato impensabile, devo essere sincero. Questi piccoli fra un poco cominceranno anche lì, li concertiamo piano piano, li facciamo sentire, io sul piano li faccio cantare, purtroppo non facciamo le body percussion, questo sarebbe interessante. Ho cercato di coinvolgere Liana Danzi, che probabilmente tu conoscerai, però fino ad ora non è stata possibile. E penso di aver detto tutto. Spero di sì. Padre Bucaro interviene. Padre Bucaro come special guest. Vai, Padre Bucaro. Padre Bucaro, alcuni 7 minuti anche per te, mi raccomando. Noi siamo quelli cattivissimi. Solo per aggiungere un elemento a tutto ciò che è stato detto, che è l'elemento che caratterizza, secondo me, la storia della nostra orchestra. Quando ho parlato la prima volta qui, vi ho comunicato e vi ho fatto sapere che io sono il parroco di Borsellino, quello che ha fatto i funerali con tutte le conseguenze del caso, che non sono state conseguenze facili. Ha tutto il valore sociale di cui abbiamo parlato e che fa parte integrante dell'orchestra Quattro Canti. Diciamo che l'obiettivo principale per cui ho creato l'orchestra con il metodo Abreu è per fare educazione alla legalità. Non abbiamo mai fatto nessuna assemblea per spiegare ai ragazzi, magari viene un magistrato da Roma pagato aereo e cose per spiegare ai ragazzi così la legalità, che non serviva a niente. Quello che abbiamo fatto, quello che ho fatto è la musica che crea comunità, fuori dubbio, ma per creare comunità e per avere risultato tu devi rispettare le regole, devi ascoltare quello che è accanto a te. Terzo, avendo situazione di difficoltà sociale, tu ti rendi conto che se manchi nell'orchestra, l'orchestra risente la tua mancanza. Tu sei importante. Ricordo il primo concerto, quello a cui faceva riferimento il maestro Pietro, quello di 2 mesi dopo l'inizio di quando ho consegnato gli strumenti, che fu il 23 dicembre, alla fine una delle mamme
marito in carcere e via discorrendo, piangendo mi dice: padre Bucaro, ma anche mio figlio può fare questo? Risposta: questo ed altro. Quindi diciamo che a tutti i temi della socialità noi abbiamo aggiunto questo scopo della legalità. Ha detto alcune cose, ma io posso dire che ci sono state nella cosa non solo figlie di persone in carcere, ma figlie di capomafia dalla città di Palermo. E ricordo quando siamo andati a Milano che c'era l'anniversario della fondazione Con il Sud, l'orchestra fu chiamata per andare a Milano. Padre Bucaro, io a mia figlia gliela mando, ma lei deve assumere tutta la responsabilità. Certo, era la moglie del capomafia, io sapevo, perché è chiaro, queste cose erano la moglie del capomafia che mi dice: stia attenta perché mia figlia è a rischio. E io ho detto: state tranquillo, tanto io sono più a rischio di tua figlia. E il problema è stato risolto e la bambina venne a Milano. Dobbiamo vedere il video che mancava. Recuperato il video di Marco Giovinazzi, poi dopo passiamo al dibattito. Va bene, I breve. tempi sono stretti anche per la preparazione del concerto. Beh, devo dire che l'intervento di padre Bucaro è una degna conclusione di questa giornata. Dai, vediamo tantando e poi... Vai, mandalo, vai. Bene, Andrea, allora
chiudiamo, apriamo un piccolo dibattito se volete. Insomma, è stata una giornata impegnativa, però ricchissima, devo dire, veramente molto ricca, piena di suggestioni, piena di esempi importanti. Io direi che proprio veramente abbiamo dato un quadro della potenza espressiva e di cambiamento che possono portare all'interno della società la nascita, la costruzione di queste orchestre sociali e soprattutto il benessere che ne consegue, insomma. Quindi siamo sulla strada giusta, dobbiamo assolutamente insistere, creare questa rete nazionale e portarla alla conoscenza dei più e soprattutto di chi decide a livello legislativo. Devono capire che se vogliono veramente una società diversa bisogna lavorare con delle piccole società che lavorano insieme, perché se no non usciamo fuori da questa crisi drammatica, anche individualistica, che sta andando avanti. Questi ragazzi sono lasciati soli davanti a una tecnologia che li invade e non dà loro la possibilità di poter dire la propria. Loro sono convinti di poter dire facendo creando delle storie, immaginando dei mondi possibili. Non voglio demonizzare la tecnologia, ci mancherebbe, però abbiamo un gran bisogno di socialità e di stare insieme, di parlare, di condividere, di guardarsi negli occhi, di avere dei mondi, dei paesaggi sonori che siano diversi da questi click e da questi suoni elettronici che non arrivano all'anima, ecco. Quindi insomma dobbiamo andare avanti su questa strada. Alessia, su questo mi farebbe piacere se Verdiana Morandi si avvicinasse per dire 2 parole su Pippi, perché lei è la dottorata di ricerca e si sta occupando del dispositivo di ricerca di cui ieri parlavamo con Paola Milani, che sta incrociando le orchestre sociali e che modellizzato potrebbe diventare essendo Pippi un LEPS, cioè un livello essenziale di prestazione sociale, significa finanziato all'interno del welfare nazionale, un eventuale inserimento LEPS delle orchestre sociali potrebbe determinare il finanziamento a livello nazionale, senza bisogno di leggi, senza bisogno di nulla, delle orchestre sociali, quindi penso possa essere interessante. Ovviamente Verdiana, la regola dei 7 minuti vale anche per te. Sì, cattivissimi. Buon pomeriggio a tutti, sono molto felice di essere qui, anche perché appunto in questi 3 anni di dottorato, sono al mio 3° anno, ho avuto modo di conoscervi da spettatrice e seguire le vostre attività un po' di nascosto durante i miei studi. Diciamo che siamo arrivati a un punto di capire quale può essere il vero anello di congiunzione tra società, famiglia e situazioni di questi ragazzi che spesso appunto vivono esperienze di vulnerabilità. E abbiamo capito che la musica veramente è questo specchio di una comunità che può dare una forza differente, una consapevolezza differente in termini di cittadinanza e in termini di partecipazione. Io ho avuto modo di vedere appunto l'esperienza della Regione Puglia, devo dire che abbiamo citato, sono felice, io sono nata a Modena e sono molto felice di aver sentito tutti i complimenti alla Regione Emilia Romagna, tuttavia ci terrei anche a esprimere un apprezzamento per quanto è stato fatto dalla Regione Puglia, che ha potuto utilizzare una serie di finanziamenti residuali proprio sul programma Pippi per attivare e finanziare queste orchestre sociali e quindi di fatto definire l'orchestra sociale come un dispositivo a supporto delle famiglie in situazioni di vulnerabilità. Quindi al pari di altre iniziative come l'educativa domiciliare o appunto la vicinanza solidale, quindi l'orchestra sociale proprio come un dispositivo a supporto di quello che è il benessere e il benestare delle famiglie. Abbiamo avuto stiamo organizzando un'iniziativa con Bruno Tognolini, che penso che molti conoscerete, insomma, anche per i suoi personaggi televisivi del
dell'Albero Azzurro, la Melevisione, e lui ha dato la definizione migliore del programma Pippi, no? E praticamente ha detto che è l'amplificatore naturale della foresta che cresce. E diciamo che possiamo usare le stesse parole, pensarci anche nella stessa maniera quando consideriamo l'orchestra sociale, perché l'orchestra sociale produce una musica, produce un suono che è il suono della crescita di tutti questi individui e delle loro famiglie e delle loro comunità di riferimento. E secondo me questa è la cosa più importante. Se mi posso permettere un commento che forse insomma è il limite del personale, ecco, siamo qui a vario titolo, no? Chi da volontario e chi da professionista, e quello che abbiamo in comune è sicuramente una volontà di andare oltre, e non solo, dicevamo prima con il maestro Mallozzi, non solo come un ponte, ma noi dobbiamo muoverci come dei razzi. Cioè abbiamo sta a noi il compito di attraversare distanze che fino a poco fa erano anche siderali, tra mondi, e sta a noi invece dimostrare la vicinanza e l'appropriatezza di questi strumenti per ottenere dei risultati che sono assolutamente nobili nelle finalità, ma anche necessariamente vicini. Noi abbiamo proprio questo dovere di farli nostri e metterli qui, portarli, tenerceli vicini, raccontarli e non smettere di andare avanti. La mia paura è sempre quella di non riuscire a cogliere qual è la differenza tra il volontariato e qual è il mondo delle professionalità, perché è qui che si gioca la partita del richiedere un diritto, pretendere un diritto, darlo e averlo. Quindi io sono sicuramente per il mondo del volontariato, e la partita che giochiamo, anche probabilmente grazie a godo di questa vicinanza con la dottoressa Spadolini, è appunto quella di esigerlo, quindi avere la professionalità nel chiedere quello che è il massimo che si può chiedere. Ecco, basta. Grazie. Vi ringrazio, grazie mille. PS, sarete tutti contattati in separata sede. Grazie. Grazie mille Verdiana. C'è qualcuno che vuole dire qualcosa, insomma, impressioni, idee? Lì? Sempre pugliese. Buonasera a tutti, mi sentite? Si sente? Abbiamo monopolizzato. Sono Alfonsina Spirito, colgo l'occasione per presentare anche la nostra orchestra. Noi ci troviamo a Foggia, la nostra è un'orchestra sociale nata nel 2012 grazie all'associazione di promozione sociale Giaco, che è un circolo ARCI, che all'epoca, partecipando al bando Giovani per il Sociale del Dipartimento della Gioventù, vinse inaspettatamente il finanziamento, per noi piccolini all'epoca un mega finanziamento. Io sono la progettista, quindi all'epoca fui contattata dal maestro Chiappinelli, l'ideatore, il visionario dell'orchestra sociale in questo senso, per scrivere il progetto, e da lì è iniziato. Per me, che sono un umile insegnante di matematica, non sono una musicista, non ho nulla a che fare con la musica, almeno non avevo nulla a che fare con la musica, è stato un mondo, la scoperta di un mondo meraviglioso. Sicuramente quello che personalmente posso dire e testimoniare è che hanno insegnato loro a me a vivere meglio, cioè donare non è sempre a senso unico. Quando salvi un ragazzo dalla strada, soprattutto nelle periferie di Foggia, dove c'è un alto tasso di dispersione scolastica, disagio sociale, fisico, familiare, è una conquista grandissima. Quindi anche quando ne salvi solo uno è veramente straordinario. Poi per quanto riguarda l'aspetto dei finanziamenti, diciamo finito il finanziamento, nel 2017 abbiamo presentato al pubblico per la prima volta l'orchestra sociale. Abbiamo detto: che facciamo adesso? Perché i fondi erano finiti. Il maestro da kamikaze ha deciso di continuare autotassandoci
quindi abbiamo proseguito, abbiamo non solo proseguito con gli stessi ragazzi, ma abbiamo aperto a tutti, senza limiti di età, l'orchestra. Quindi la particolarità della nostra orchestra è che non sono solo ragazzi, ci sono adulti, cioè ragazzi dagli 11 ai 99 anni. I maestri suonano insieme, abbiamo anche il cane che canta con noi. Sì. E poi non è un'orchestra sinfonica, non è un'orchestra classica, abbiamo un misto di strumenti a percussione, perché abbiamo anche una scuola di samba brasiliano, e quindi ci sono tutta la sezione delle percussioni di samba, 3 batterie, un clarinetto, un violino, 5 chitarre, 4 tastiere. È un'orchestra che fa repertorio fondamentalmente pop, ma grazie agli arrangiamenti del maestro Chiappinelli abbiamo rivisitato anche dei brani classici come il Bolero, Notte sul Monte Calvo, in chiave più rock. Quindi io mi chiedevo, come orchestra non sinfonica, sociale ma non sinfonica, cioè non classica, spesso abbiamo visto che alcuni bandi erano destinati ad orchestre sinfoniche e quindi noi non potevamo partecipare. Orchestra sociale adesso stanno venendo fuori magari dei finanziamenti, soprattutto in Regione Puglia con il Pippi, quindi vediamo magari in futuro di riuscire a... Però abbiamo difficoltà a essere inquadrati, se non come associazione APS, come orchestra sociale reale, che non è né sinfonica né... Voi vi chiamate sinfonica? Ci chiamiamo sinfonica e poi tutti gli strumenti amplificati. Allora, in realtà, se posso rispondere, sì. Allora, anche l'anno scorso, quando abbiamo fatto il progetto PON, in cui poi abbiamo coinvolto Pucci, mi permetto di chiamarti Pucci Chiappinelli, siamo amici, insomma, ci conosciamo Pucci si chiama realmente da un po' di anni, e praticamente abbiamo fatto il progetto anche per le band, perché vedete poi l'estensione chiaramente dell'orchestra sociale verso le band, verso i cori, verso tutto ciò, la street band, ne abbiamo viste oggi di bellissime di street band, no? Di bande, eccetera, è un'estensione naturale, lì dove si va a intercettare un bisogno che viene situato rispetto a un'età e a un tipo di ragazzo al quale non sarebbe plausibile proporgli un repertorio classico, il violino, eccetera, eccetera, sarebbe poco seduttivo. E allora in quel caso noi quest'anno, insomma, lo anticipai a Pucci, poi appena verrà fuori, dovrebbe venire fuori il nuovo bando per il nuovo PON, dove questa volta cercheremo di veicolare, ovviamente non dipende da noi ma dipende dalla Regione Puglia, però di veicolare direttamente all'associazione il bando in maniera tale che poi lo si gestisca direttamente. L'anno scorso, per un fatto di fretta, o lo accettavamo così o lo mandavamo indietro, perché si doveva terminare entro dicembre del 2024 e ci hanno proposto questa cosa a novembre del 2024. Quindi immaginate che cosa abbiamo fatto. Nel frattempo è stata considerata una delle migliori pratiche, perché in soli un mese e mezzo siamo riusciti a sviluppare un impianto didattico con delle evidenze, nel senso musicali, esecuzioni, concerti, eccetera, eccetera, che hanno impressionato prima di tutto il nostro committente, che era il Teatro Pubblico Pugliese, e poi hanno impressionato anche a livello romano, perché hanno visto dal primo giorno bambini che non sapevano neanche da che lato sapeva pigliare, scusatemi, uno strumento, un clarinetto, e poi un mese e mezzo dopo che ti suonavano dei repertori. Infatti questo questa penso metodologia che sia noi l'applichiamo anche in orchestra direttamente, i ragazzi entrano nel collettivo e si fa il contrario, questo, così capito, come impariamo a parlare senza la grammatica. Sì, non c'è bisogno di trasformarsi per forza in orchestra, dobbiamo riuscire a intercettare quei bisogni rispetto all'età, rispetto chiaramente alle opportunità che possiamo offrire ai ragazzi, che possono essere più o meno seduttive in base all'età, in base al tipo di contesto, eccetera. E sicuramente, così come nel carcere minorile facemmo il rap piuttosto che il rock, eccetera, eccetera, ed era seduttivo, ovviamente in altri contesti sarà seduttivo appunto un genere più trasversale come quello che le bande. Ovviamente però il discorso è questo, che bisogna adottare un amministratore, io lo dico sempre, cioè il progetto adotta un monumento, io dico adottiamo un amministratore, perché chi può, per favore, vada a chi conduce e chi sta dentro gli enti locali e dica: guardate, si fa così, noi siamo questo, però potremmo essere altro, quindi il bando non può essere così
limitante, perché quella è soltanto una questione di ignoranza, ovviamente. No? Lei si riferiva a un bando che è uscito per la regione Puglia, che era un bando che doveva vincere un'orchestra. Scusate, allora, no, lo dico sì, perché era un'orchestra che non voglio nominare, però c'aveva come presidente doveva proprio un assessore regionale. Fate l'affidamento diretto, fate prima, cioè è più onesto intellettualmente. Noi eravamo noi comunque. Se posso, noi siamo orgogliosi di quello che abbiamo fatto fino adesso, perché quando vincemmo il primo bando veramente eravamo soli, piccoli e sconosciuti, quindi senza l'aiuto, la famosa chiave di nessuno, siamo riusciti con le nostre forze a tutt'oggi, nonostante ci siamo autotassati perché i finanziamenti non sono stati continui del tempo, a salvare tanti ragazzi dalla strada, e speriamo di continuare per l'ennesima volta, adesso col rischio di rimanere senza sede, quello di cui parlavamo prima. Quindi speriamo che entrando in questa rete riusciamo a sostenerci a vicenda. L'amministrazione comunale di Foggia adesso è molto sensibile. Andate. Siamo già andati. Bravi. Aspetta. È una bugia, non so con chi ti sei interfacciato, Andrea. Va bene, però adesso non facciamo una cosa di Foggia, Puglia, Emilia. Va bene, ci sono altri interventi? Sì, no, se non è una sola cosa è... Non su Foggia, per favore. Mi taccio, no, semplicemente per sottolineare le difficoltà che abbiamo avuto proprio ad interfacciarci con le istituzioni che a tutt'oggi ancora non ci riconoscono come servizio che noi offriamo al territorio. Era soltanto questo. Siamo con voi. Vabbè, poi ne parliamo. Ci sono altri interventi? Aspetta, no, Paolo, lui che non è del gruppo, facciamo parlare chi non... Buonasera, io sono sia un insegnante di una scuola di musica associata a un'orchestra di fiati e ci interessa moltissimo anche il livello dell'inclusione e anche come dottorato. Quindi, faccio parte del dottorato di ricerca del Conservatorio di Franco Veneto Agostino Steffani e grazie a questo io vedo anche la bellezza e la valenza simbolica del luogo dove siamo, perché probabilmente sapete che in questo luogo c'è stato un ospedale di stampo veneziano che ha accolto le orfane e le ha portate anche alla fama a livello internazionale. Anche le Mercredi de France nel 1600 ne parlava chiaramente, quindi simbolicamente siamo in un luogo prestigioso. Ma la mia domanda è questa: come all'epoca appunto si inseriva anche la composizione all'interno di queste situazioni? Io volevo chiedere, anche per un interesse personale, anche di ampliamento delle possibilità della nostra scuola e dei nostri indirizzi e di appunto inclusione sociale. Quale rapporto, se c'è nelle vostre associazioni, nelle vostre orchestre, qual è il rapporto con la composizione? Se la inserite nei vostri programmi, come la inserite? Sarebbe molto interessante anche vedere questo aspetto. Grazie mille. Sulla produzione dei materiali, no? Sì. Ecco, Andrea, forse vuoi dire qualcosa? Ovviamente posso rispondere per quanto riguarda la nostra realtà, però dopo magari facciamo rispondere a Paolo. Allora, per quanto riguarda musica in gioco, i ragazzi che vogliono approcciarsi a un tipo di studi professionali fanno una serie di corsi, tra cui studio della composizione, almeno degli elementi di composizione, e studi chiaramente degli elementi di teoria musicale che permetteranno poi di poter fare un esame di ammissione in conservatorio. Questo lo stiamo garantendo proprio per dare, quello che diceva Peppino, un'ulteriore possibilità a un ragazzo che arriva lì da noi per fare altro, poi decide di fare il conservatorio, gli offriamo quell'opportunità, fermo restando che non è quello l'unico appunto obiettivo e indirizzo, però chi ce lo chiede glielo diamo sicuramente. E penso che Paolo possa rispondere. Sì, la domanda è giustissima, perché si lega sia al problema di quali repertori, cosa suonare. Io prima già avevo detto che tra le cose da suonare ci sono senz'altro le cose che inventiamo noi. Dunque, mettere in moto dei processi compositivi è possibile. Io ti posso dire, per esempio, ed è un mio record personale, che ho portato avanti un processo, un percorso compositivo con dei bambini di 4 anni nelle scuole dell'infanzia di Reggio Emilia. Ora, quindi è possibile, e naturalmente la cosa sta a cavallo in una sottile bordo. Sai, i bordi sono cose che distinguono e mettono anche però a contatto, cioè
I due bordi sono quelli che stanno tra l'improvvisazione e quello che diciamo la composizione. Ora si tratta di concepire la composizione come una improvvisazione che va via via precisandosi sempre più, ma mai del tutto. Neanche una sonata di Mozart è scritta del tutto. Infatti c'è un interprete che interpreta l'insufficienza della scrittura, che non dice tutto, dice per esempio le note e il ritmo, ma è per questo che distinguiamo l'esecuzione di un certo interprete da un altro. Dunque, quando è che oppure c'è sempre uno spessore improvvisativo nella musica, anche nella musica scritta, perché la mia interpretazione mentre suono è in una qualche misura improvvisata, perché ha il rapporto addirittura all'ambiente in cui ci si trova, i contesti e così via. Ora, nelle orchestre sociali credo che questi percorsi debbano essere fatti, proposti. A partire, concludo perché altrimenti su questo potrei non fermarmi più, a partire da un approccio allo studio dello strumento basato sulla esplorazione del suono dello strumento e a partire anche le prime competenze. Un bambino prende in mano un violino, non è che perché fargli fare un do che sarà calante, no, intanto fa un pizzicato o dei glissati e con gli elementi sonori che sa fare, certo che si può fare musica. Certo. Questa è un'indagine che va approfondita. Bene, allora dobbiamo lasciare il palco all'orchestra di Campolongo e quindi ci vediamo fra 10 minuti, il tempo di sistemare se ce la fate. È stato bellissimo, vi saluto e alla prossima. Mi raccomando, aderiamo a questa rete sociale, adesso partirà una campagna pubblicitaria a tappeto per accogliere.